Buongiorno e ben ritrovati nuovamente in diretta anche oggi. Vi accompagneremo fino alle 14:30 con ospiti, collegamenti, aggiornamenti di cronaca e non solo, e poi tra circa mezz'ora andremo in diretta a Marghera dalla sala stampa della Protezione Civile con la conferenza stampa del presidente Zaia, che come annunciato già lunedì avrà con lui anche la dottoressa Francesca Russo, responsabile della prevenzione della Regione Veneto, e un medico della medicina dello sport. Parleranno di quelle che potrebbero essere eventuali correlazioni tra determinate patologie e il vaccino, quindi particolari effetti collaterali al vaccino, ma soprattutto si capiranno quelle che sono gli strascichi che la malattia legata al Covid lascia sui pazienti appunto che hanno incontrato, sono trovati faccia a faccia con il Covid. Dunque l'appuntamento delle 12:30 è importante anche per gli aggiornamenti sul fronte contagi. Proprio dalla Marca Trevigiana arriva la notizia con un comunicato dell'USL 2 che fa sapere di aver riscontrato negli ultimi giorni 72 positività relative a persone di rientro dalla Macedonia del Nord. Di frequenti i casi erano accomunati, specifica l'USL 2, dall'aver condiviso il mezzo di trasporto, che può essere il pullman ma anche un mezzo proprio come l'auto, senza gli adeguati accorgimenti relativi alla prevenzione della diffusione del contagio, e naturalmente dall'USL 2 anche si ricorda l'obbligo di quarantena e tampone per chi rientra da determinati paesi. Questo dunque è l'aggiornamento. Capiremo anche meglio qual è la situazione in tutta la nostra regione dal presidente Zaia, ma adesso facciamo un focus per quanto riguarda il bellunese. Tra pochissimi minuti dovremmo avere in collegamento il direttore generale dell'USL 1 Dolomiti, la dottoressa Maria Grazia Carraro, per parlare anche insieme a lei della situazione Covid nel bellunese, ma anche degli aggiornamenti sul fronte vaccinazioni. Intanto vi do degli aggiornamenti di cronaca. Il tratto di autostrada A4 tra Portogruaro e La Tisana è stato chiuso in entrambe le direzioni a causa di un mezzo pesante, nel dettaglio una cisterna che ha preso fuoco. Autovie Venete informa una nota della società, ha disposto la chiusura dell'entrata di La Tisana verso Venezia e dell'allacciamento A4 A28 in direzione Trieste. La concessionaria ha istituito l'uscita obbligatoria a Portogruaro per chi è diretto verso Trieste e quella di La Tisana per chi viaggia in direzione Venezia. Sul posto sono presenti i vigili del fuoco, la polizia stradale e il 118. Alle 11:30 si registrano code tra San Stino di Livenza e La Tisana verso Venezia e tra Palmanova e La Tisana in direzione Trieste. Questo dunque l'aggiornamento di cronaca. Vedo che si sta preparando anche la dottoressa Carraro. Mi sente, dottoressa? Buongiorno. Buongiorno al direttore generale dell'USL 1 Dolomiti. Allora, iniziamo subito capendo quella che è la situazione. Al momento i dati dicono che dal punto di vista epidemiologico la situazione è sotto controllo, però il Covid ci ha insegnato che non bisogna mai abbassare la guardia, non bisogna mai cantare vittoria, e lo dimostrano anche i dati che avete analizzato e messo a paragone, ovvero quelli tra luglio e agosto 2020 e luglio e agosto 2021. Che cosa è emerso? Beh, è emerso che quest'anno abbiamo il virus che è un po' più presente, è un virus, è una variante diversa. L'anno scorso in questi giorni avevamo pochissimi positivi e 0 ricoveri. Oggi ci troviamo con un numero un po' più alto di positivi e anche con dei ricoveri in ospedale. L'anno scorso il primo ricovero noi l'abbiamo avuto nel bellunese i primi di settembre. È già qualche settimana che abbiamo 5-6 pazienti ricoverati. 1 ce l'abbiamo in terapia intensiva e 6 ce li abbiamo invece nei reparti di area non critica. E questo deve far riflettere. Soprattutto in questo territorio, siamo un territorio di montagna dove le temperature si abbassano prima rispetto ad altre aree della nostra regione, quindi bisogna
essere prudenti e aver presente che insomma abbiamo questo ospite indesiderato che è nel nostro territorio. Con le basse temperature inevitabilmente noi ci chiudiamo un po' più in casa, teniamo più chiuse le finestre, dovremo sicuramente prestare attenzione a tutte le misure di prevenzione che ormai abbiamo imparato ad utilizzare con molta attenzione, tenere la mascherina se ci sono altre persone, se ci sono luoghi affollati, però il rimanere chiuso in casa o in locali chiusi potrebbe essere uno degli elementi che in qualche modo favorisce la diffusione del virus, e questo noi vorremmo evitarlo. L'anno scorso non c'era il vaccino, quest'anno c'è il vaccino e quindi la presenza rispetto all'anno scorso di questo periodo estivo di pazienti in ospedale è proprio legata alla variante Delta, se non sbaglio, è questo direttore, e bisognerebbe chiedersi come sarebbe la situazione se il vaccino non ci fosse. Sicuramente, come aveva detto il Presidente Zaia, saremo in una situazione molto molto più grave. Assolutamente sì, tenete presente che quasi il 90% delle persone ricoverate sono tutte persone non vaccinate. Io sto dicendo che questa è un'epidemia dei non vaccinati in questo momento, e quindi sicuramente non avessimo il vaccino saremmo in una situazione completamente diversa da quella che oggi abbiamo sia nel nostro territorio sia nelle strutture ospedaliere. Oggi noi, avendo tutto sommato pochi ricoveri, più dell'anno scorso, ma comunque limitati, riusciamo a garantire negli altri presidi ospedalieri tutte le attività che sono programmate, sia ambulatoriali sia di ricovero, e questo insomma per una popolazione che ha anche altre patologie è una cosa fondamentale. È fondamentale anche per i nostri operatori che da 1 anno e mezzo abbondante, insomma, sono particolarmente impegnati nell'aiutarci a gestire questo momento. Parlando proprio di vaccinazione, voi avete messo in campo diverse iniziative, dai vaccini sotto le stelle all'accesso libero in molte località. Sappiamo che i punti tampone i punti vaccinali sono aperti a tutta la popolazione tra i 12 e i 25 anni e oltre i 65 anni, senza bisogno di fissare la prenotazione dell'appuntamento, diciamo così, online. Però voi avete organizzato proprio delle giornate in diverse località, aprendole al resto della popolazione. Come sta andando la campagna vaccinale nell'USL 1? Allora, complessivamente la campagna vaccinale va bene. Noi oggi abbiamo vaccinato almeno con una dose il 76% della popolazione. È un dato buono, ma che non ci deve far abbassare la guardia. Abbiamo circa 43.000 persone ancora che non hanno avuto neppure la prima dose, ed è un po' queste 43.000 persone a cui noi stiamo pensando. Abbiamo un po' rimodulato nel tempo la nostra campagna vaccinale, perché all'inizio, se vi ricordate, avevamo pochi vaccini, c'era una ressa per potersi vaccinare. Adesso abbiamo messo in campo tutta una serie di iniziative un po' per dare l'informativa alle persone e anche per dare delle opzioni che siano diverse, più compatibili. La persona in età lavorativa molto probabilmente sta meglio o è più facilitato se riusciamo ad offrire delle opzioni nel momento della fine giornata, sera, sabati e domeniche, e quindi stiamo lavorando sulle fasce orarie. Da oggi, ad esempio, ci sarà un accesso dedicato appunto dalle 15 alle 20 a Sedico, che è uno dei nostri centri, proprio per permettere alle persone che magari nella fascia oraria mattutina o del primo pomeriggio non possono lasciare il lavoro o non possono diciamo recarsi.
Stiamo facendo delle sedute serali con la nostra iniziativa Vaccini sotto le stelle, era proprio orientata a facilitare nei diversi territori della nostra azienda. Siamo partiti da Belluno, siamo andati a Cortina, siamo venuti a Feltre, insomma siamo andati a Quero, cioè nelle località anche magari un po' più distanti dai classici centri vaccinali, questo per andare un po' più vicino alle esigenze delle persone che sono residenti in questo territorio. E qual è stata la risposta dei cittadini? Beh, devo dire, è stata un'esperienza molto bella, perché è un'esperienza che abbiamo fatto, come tutte le nostre iniziative sono state fatte grazie alla collaborazione dei sindaci di questo territorio, grazie alle associazioni di volontariato che sono sempre state presenti, che ci hanno sempre accompagnato in questi percorsi. È stata una bella esperienza, proprio perché abbiamo dato la possibilità anche a tanti genitori di accompagnare i figli, perché i minori devono essere accompagnati dai genitori, ma anche appunto a persone che non avevano la possibilità di spostarsi o avevano più difficoltà a spostarsi verso i classici centri, di poter sottoporsi alla vaccinazione. I numeri sono stati buoni e quindi direi che è un'iniziativa che ha dato e sta dando i suoi frutti. Adesso vedremo di andare ancora di più nel territorio. Cercheremo di andare sempre con la collaborazione delle altre organizzazioni delle altre istituzioni del nostro territorio, laddove il sindaco ci segnala che magari se riusciamo a organizzare una seduta con i medici di medicina generale o con i pediatri di libera scelta, oppure andremo anche noi con i nostri operatori. Vediamo un po' di venire incontro alle esigenze anche delle persone. Dal punto di vista geografico, direttore, c'è un'area che è più difficile raggiungere, convincere a vaccinarsi? Non voglio parlare di area Novax perché forse è un termine troppo forte, però che avete notato essere un po' lo zoccolo duro da avvicinare alla vaccinazione, visto che ci ha parlato di una percentuale ancora importante di cittadini bellunesi non ancora immunizzati. Beh, non è che la nostra situazione sia diversa dal resto dell'Italia. Il 25% di persone da vaccinare è importante, abbiamo tutto il mese di settembre, abbiamo delle persone che sono anche già prenotate. Ci sono delle differenze non eclatanti tra comune e comune, ed è proprio con la collaborazione dei comuni che stiamo cercando di essere presenti laddove c'è qualche punto percentuale di differenza. Devo dire che sta dando un ottimo risultato anche la voce di chi è passato. Attraverso il Covid. Io devo ringraziare un po' tutti i testimonial che ci hanno messo la faccia, ci stanno mettendo la faccia un po' per raccontare ai propri concittadini, alle persone che vivono in questo territorio, qual è stata la loro esperienza e qual è il consiglio che con l'esperienza che hanno maturato vogliono dare. Devo dire che a me ha molto colpito la disponibilità di queste persone, perché non è facile metterci la faccia e raccontare alcune cose, e devo dire che questo è un elemento che caratterizza anche un po' la comunità di questo territorio. Però devo ringraziare anche le associazioni sportive, perché il grandissimo lavoro che è stato fatto con i giovani, noi abbiamo una buona percentuale di giovani che sono stati vaccinati, lo si deve grazie a una serie di testimonial del mondo sportivo e dalle società sportive che insieme a noi, insieme ai sindaci, insieme alle altre istituzioni ci hanno permesso di organizzare delle giornate dedicate proprio agli sportivi, favorendo, diciamo, la vaccinazione tra i più giovani.
Dottoressa, lei ha parlato di testimonianza di chi si è trovato faccia a faccia con il Covid. Ieri la collega Tiziana Bolognani ha proprio raccolto la testimonianza forte del signor Remo De Mario, 68enne di Santo Stefano di Cadore, che ha proprio lanciato un appello, quello di vaccinarsi. Allora ascoltiamo insieme, dottoressa, queste parole e poi le commentiamo insieme. Volentieri. Mi chiamo De Mario Remo, sono nato a Santo Stefano di Cadore il 15/6 del 53. Purtroppo a marzo ho contattato il Covid-19 e dopo 100 giorni di terapia intensiva mi sono reso conto che non muovevo nessun muscolo del mio corpo. Inizia così la breve ma toccante testimonianza di Remo De Mario, 68 anni, di Santo Stefano di Cadore, contagiato dal Covid-19 lo scorso marzo e che ancora oggi porta i segni delle conseguenze della malattia sul suo corpo. Il signor De Mario sta lottando per poter tornare a muoversi autonomamente senza l'uso di ausili e per questo da mesi si sta sottoponendo a pesanti cicli di terapia riabilitativa. Il pensiero principale è andato ai miei cari di cosa sarebbe successo. Un centinaio di giorni di ospedalizzazione, in mezzo l'incubo della terapia intensiva che si è materializzato quando le condizioni di salute sono via via peggiorate, poi il risveglio, la negativizzazione, quella sensazione di non riuscire più a comandare i muscoli del proprio corpo. Neuropatia periferica da Covid si chiama la complicanza patita dal signor De Mario, una sorta di paralisi fortunatamente senza danni cerebrali che lo hanno costretto immobile in carrozzina. Dal 28 giugno scorso, racconta la moglie, Remo è in terapia. Ci sono stati miglioramenti, ma il percorso di cura è ancora lungo. Remo De Mario non molla un minuto. È in pensione da 2 anni. In Comelico reggeva le sorti dell'impresa di famiglia che si occupa dello stampaggio, della componentistica per il settore della refrigerazione. Remo vuole godersi la pensione e ce la farà, ci dice la moglie, che manda un abbraccio virtuale ai medici della terapia intensiva di Belluno, nei confronti dei quali ha solo parole di encomio. L'appello di Remo non ammette repliche. Vaccinatevi, vaccinatevi, vaccinatevi. Se non volete farlo per voi, fatelo per i vostri cari. Io purtroppo sono ancora in ospedale. Una testimonianza forte anche l'immagine, spesso si sottovaluta quelli che possono essere i danni che il Covid provoca sul fisico delle persone. L'immagine del signor Remo è la testimonianza di quello che il Covid può fare. Il suo appello a vaccinarsi è un appello che deve essere forte, che proprio perché arriva da chi ha incontrato il Covid è ancora più significativo. E pensi che questo messaggio ce l'ha fatto avere. Noi, questo al signor Remo è venuto dal cuore e devo dire che è fortunato il signor Remo perché ha anche una famiglia molto bella, perché è di sostegno. Non è facile quello, nessuno di noi immagina che un virus di questo genere negli anni 2000 possa causarti, diciamo, questo cambio di vita. È un signore giovane che non aveva niente e si trova, diciamo, in una difficoltà. Ha una grinta però e un affetto familiare che sicuramente lo aiuteranno e lo aiuteremo a riprendersi la vita con una fatica che in questi oggi con il vaccino potrebbe essere per tanti evitata. E quindi credo che sia quel messaggio di una persona per bene che dà con tutto il cuore, perché ha passato dei mesi sicuramente non facili e non è ancora finita. Direttore, l'appello è quindi quello di vaccinarsi, un appello che va rivolto anche al personale sanitario. Avete già fatto dei provvedimenti di sospensione dopo gli accertamenti eseguiti dalle commissioni che hanno valutato naturalmente caso per caso le ragioni della mancata immunizzazione. Anche in questo caso qual è la situazione al momento in ULSS 1? Allora, in questo momento noi abbiamo sospeso 12 professionisti, professioni diverse, dal medico all'infermiere, al personale tecnico,
operatore sociosanitario. La Commissione sta completando la verifica di alcuni casi ed è un lavoro in progress. Noi ci auguriamo sempre, io francamente mi auguro sempre che come è stato fatto successo nei primi giorni, le persone un po' ci ripensino e si sottopongano alla vaccinazione. Quante sono le persone al momento sospese e di quante persone parliamo invece di cui si stanno ancora facendo tutti gli accertamenti dovuti? Allora, noi ne abbiamo sospesi 12 a oggi e avremo un 150 persone, tra persone che lavorano nelle strutture sanitarie e anche nelle strutture private presenti nel nostro territorio. Allora io le chiedo, lei riesce ad aspettare circa 3 minuti di pubblicità e poi le faccio le ultime 2 domande? Certo. La ringrazio. Allora ci fermiamo, una breve pausa pubblicitaria e poi torniamo a parlare con il direttore generale dell'USL 1. A tra poco. Rieccoci in diretta, vi ricordo tra pochi minuti andremo ad ascoltare gli aggiornamenti dal presidente Zaia a Marghera. Intanto stiamo parlando con il direttore generale dell'USL 1 Dolomiti, la dottoressa Maria Grazia Carraro. Dottoressa, volevo chiedere, lei ha parlato prima, ha ringraziato il personale sanitario che da più di 19 mesi ormai è impegnato in prima linea, non solo in corsia ma anche nella farmacia dell'ospedale. So che avete messo dei bandi proprio per il reclutamento di personale. Sì, devo dire che noi abbiamo avuto sin dall'inizio una grandissima collaborazione dei farmacisti della nostra azienda, che si sono prestati a preparare le siringhe con i sieri per le vaccinazioni. È un lavoro assolutamente nuovo in più e con i volumi di vaccinazioni che abbiamo fatto hanno dedicato tantissimo tempo. Abbiamo difficoltà a trovare dei professionisti e quindi recentemente abbiamo avviato un avviso per recuperare 3 farmacisti che dovrebbero andare a sostituire le 3 persone che in questo frattempo sono cessate e quindi vanno un po' a sostenere la campagna vaccinale e vanno a sostenere le attività che normalmente la farmacia ospedaliera fa. L'ultimissima domanda, lei prima ha detto al momento la situazione ospedaliera non ci porta a ridurre le prestazioni, a rivedere insomma quella che è l'organizzazione interna. Allora le chiedo a che punto si sta procedendo con il recupero invece delle prestazioni sospese o differite la scorsa primavera, quando eravamo nel pieno dell'emergenza. Devo dire che in questo territorio gli operatori sono stati oggettivamente bravi, nel senso che abbiamo mantenuto aperte tante attività. Quelle attività che necessariamente sono dovute, non sono state garantite, si stanno già riprogrammando. Abbiamo riavviato e ripreso alcune attività di screening che avevano avuto semplicemente un rallentamento, così come si stanno riprendendo le attività ambulatoriali e di ricovero. Se i numeri sono tutti ricoveri programmati, perché ovviamente tutte le urgenze, tutte le patologie oncologiche sono sempre state garantite in questo territorio, però per chi magari aveva un intervento che poteva essere programmato a 3-6 mesi, li stiamo riprogrammando in questo momento. Quindi abbiamo già riavviato la ripresa delle attività e da qui a fine anno insomma contiamo di metterci in linea, sempre che ci sia la possibilità di mantenere questi livelli molto bassi di ricovero e quindi dedicare il personale all'attività ordinaria degli ospedali. Ce l'auguriamo davvero tutti che la situazione possa andare migliorando con il passare delle settimane, appunto con le vaccinazioni. Grazie davvero, grazie di cuore alla dottoressa Maria Grazia Carraro, direttore generale dell'USL 1 Dolomiti. Grazie ancora e buon lavoro dottoressa, a presto.
Grazie a voi. Buona giornata a tutti. Grazie, buon lavoro dottoressa Carraro. Questo il focus per quanto riguarda l'ULSS 1 Dolomiti. Tra pochissimo andremo in sala stampa, ci sono già dei movimenti, vedo alle mie spalle, per il punto stampa del presidente Zaia. Insieme a lui, lo ricordiamo, anche la dottoressa Francesca Russo e un medico della medicina dello sport, per parlare di quelle che sono anche le conseguenze che il Covid ha sui pazienti. E abbiamo sentito prima la testimonianza del signor Remo, testimonianza diretta di quelle che sono le conseguenze sul fisico del Covid. In attesa che arrivi il presidente Zaia, ci sono degli aggiornamenti di cronaca a partire dall'inchiesta relativa alla morte del piccolo Giacomo Lionello, il bimbo di 5 anni di Porto Viro, deceduto dopo 3 arresti cardiaci. Sono 2 le ispezioni, una ministeriale e l'altra regionale, nei 3 ospedali dove il bambino era stato visitato nel giro di poche ore. Aperta un'inchiesta in procura intanto per omicidio colposo. Oggi il pubblico ministero affiderà l'incarico per l'autopsia. Anche il ministro della Salute Roberto Speranza ha disposto l'invio di un'ispezione negli ospedali di Adria, Chioggia e Padova per far luce sulla morte del piccolo Giacomo Lionello, il bimbo di 5 anni di Porto Viro, deceduto lunedì mattina dopo essere stato visitato e curato nei 3 diversi ospedali della regione. In queste ore invece dovrebbe iniziare l'ispezione annunciata ieri dal presidente del Veneto Luca Zaia. Noi abbiamo attivato un'ispezione perché davanti a una tragedia come questa, la mia vicinanza va alla famiglia per quanto possa servire, è fondamentale che si faccia chiarezza e soprattutto si fotografi subito la situazione. Domenica il piccolo aveva accusato mal di pancia e vomito all'ospedale di Adria, dove mamma e papà lo avevano portato. Era stata diagnosticata una gastroenterite, ma dopo il ritorno a casa il forte malessere non passava e i genitori sono corsi all'ospedale di Chioggia. Qui il piccolo ha avuto 3 arresti cardiaci ed è stato deciso il trasferimento in terapia intensiva a Padova, centro di riferimento per la rianimazione, dove il bimbo è arrivato a tarda notte. La morte purtroppo è avvenuta nella mattinata di lunedì. Secondo i familiari il piccolo non soffriva di particolari patologie. Sotto la lente di osservazione tutte e 3 le strutture ospedaliere per ricostruire nel dettaglio le ultime ore di vita del bambino. Tutto percorso in modo tale che la Regione dà una foto di un'ispezione ovviamente super partes, non sentendo tutti gli operatori, valutando tutti i passaggi, le cartelle cliniche eccetera, e avrà un fascicolo che darà mano alle autorità. La Procura di Padova intanto ha aperto un fascicolo a carico di ignoti con l'ipotesi di omicidio colposo. Il pubblico ministero ha disposto l'autopsia e l'incarico verrà affidato in mattinata. La Guardia di Finanza di Vicenza ha sequestrato un distributore di carburanti completamente abusivo, sequestrando circa 3.000 litri di gasolio per autotrazione, sottratto al pagamento dell'accisa sui prodotti energetici, e denunciando 2 persone per la commercializzazione in evasione d'imposta del carburante. L'attività svolta dai finanzieri di Arzignano ha preso avvio da accertamenti su possibili frodi nel settore delle accise. Le ricerche hanno portato ad individuare un'abitazione privata a San Pietro Mussolino, presso la quale i militari avevano notato la presenza nel cortile esterno di alcuni fusti metallici generalmente utilizzati per lo stoccaggio di oli minerali. Ritenuta la circostanza curiosa, i finanzieri hanno approfondito i controlli, scoprendo nel garage dell'abitazione il distributore e anche il carburante. Cambiamo un attimo argomento, sempre in attesa, lo ricordiamo, tra pochissimi minuti arriverà a Marghera il presidente Zaia per il consueto punto stampa. Voltiamo pagina, andiamo a Tokyo, dove sono iniziate le gare delle Paraolimpiadi. Ebbene, è arrivata la prima medaglia targata Veneto, è quella conquistata dal nuotatore padovano Bettella nel nuoto, appunto, una medaglia di bronzo, e naturalmente sono arrivati i complimenti del presidente Zaia. Allora vediamo il servizio in caso pronti a sospenderlo se dovesse arrivare il governatore a Marghera. Con lui per Tokyo, con il cuore, era partita un'intera comunità, la stessa che aveva pregato e lo aveva benedetto attraverso il parroco Don Pierpaolo Peron nella Santa Messa celebrata a Chiesa Nuova domenica 8 agosto, a 3 giorni dalla partenza per il Giappone.
Tutta Padova e tutto il Veneto fa festa con Francesco Bettella, nuotatore paralimpico, fresco della conquista della prima medaglia a Tokyo per i colori italiani. Nella vasca dei 100 metri d'orso S1, Bettella, 32 anni, tesserato Fiamme Oro Civitas Vite, ha conquistato la medaglia di bronzo. Affetto da una malattia genetica, Francesco Bettella si è avvicinato al nuoto grazie al padre. Nel 2009 il debutto in nazionale, nel 2016 a Rio la conquista di 2 argenti nei 100 e nei 50 metri d'orso. Dopo successo agli europei, dove ha conquistato il pass per Tokyo, la medaglia di bronzo dietro all'israeliano Hihiad Shalabi e all'ucraino Anton Kohl. Bravo Francesco, e grazie da tutto il Veneto che ama le sfide impossibili e di solito come te le vince. Il saluto del presidente Luca Zaia. Ed ecco che è arrivato il presidente Zaia insieme ai suoi ospiti, l'assessore Lanzarin, Marghera. Allora andiamo subito in sala stampa per seguire gli aggiornamenti. Si metta qui, prego. Grazie, buongiorno a tutti. Allora, oggi abbiamo 2 ospiti, fra l'altro d'eccezione, perché vogliamo trattare un paio di argomenti importanti che poi andrò a elencare. Quindi l'assessore Lanzarin la conoscete, la dottoressa Russo spesso viene nelle nostre conferenze stampa e oggi ci parlerà di tutto quello che è la farmacosorveglianza e le reazioni avverse dai vaccini in Veneto, le statistiche, anche per chiarire alcuni aspetti, dubbi anche logici che magari nascono nella testa dei cittadini rispetto al fatto che me vaccino muoio, mi vaccino mi ammalo tutta la vita. Ecco, noi portiamo dati scientifici relativi a 6.114.000 vaccinazioni fatte in Veneto e oltre 65 milioni di vaccinazioni fatte a livello nazionale. E poi il dottor Patrizio Sarto, che è un punto di riferimento per la medicina dello sport, è un cardiologo, è direttore della medicina dello sport dell'azienda 2, oltre ad essere coordinatore per la regione del progetto Veneto Esercizio Fisico nella cronicità, quindi è un esperto di tutto quello che è la medicina dello sport e quindi ha rapporti quotidiani con gli sportivi, sia agonisti che non agonisti. E tra le tante cose ha lavorato peraltro volontariamente 5 mesi nei reparti Covid, sia nella prima fase che nella seconda fase. Ovviamente come medico nostro dipendente mi ha chiesto di poter lavorare nei reparti Covid, quindi si è fatto marzo-aprile nella prima fase e novembre, dicembre, gennaio nella seconda fase. Però la cosa più interessante, lo dico io, è che lui è un campione mondiale, nel senso che il dottor Sarto è stato 7 volte campione mondiale per il pattinaggio a rotelle e anche 4 record mondiali. Detto questo, lui parlerà invece oggi di che impatto ha il Covid sullo sportivo, costi e benefici della vaccinazione per lo sportivo, rispondendo anche ai tanti logici quesiti che magari i genitori si fanno rispetto a quello che è il ragazzo che fa sport, se deve vaccinarsi oppure no, i rischi o non i rischi, quello che è. E ne approfittiamo, è inutile che ci giriamo attorno al palo, anche di parlare visto che c'è stata la notizia della pericardite o delle miocarditi, quello che è come effetto avverso sugli sportivi, vedremo anche qual è l'incidenza reale sancita, diciamo, a livello internazionale rispetto ai vaccini fatti, quindi anche qui informazioni. Quindi andrei veloce, farei il bollettino, dopodiché domande e io poi dovrò, mi scuso anche con i relatori, lasciarvi perché ho il funerale del senatore Saviane oggi, per cui voglio assolutamente esserci. Allora, tamponi molecolari 6.287.718 e tamponi molecolari 6.339.164. C'è da dire che i positivi nelle ultime 24 ore sono 847, positivi intercettati, pensate, con 41.870 tamponi, quindi stiamo facendo veramente tanti tamponi, 2,02 di incidenza.
I positivi di oggi, o meglio i positivi ad oggi, sono 12.537. Il numero dei positivi dal 21 febbraio 2020 sono 451.111. Ricoveri. I ricoverati in totale oggi in Veneto sono 262, meno 11. I 262 sono così distribuiti: 212 nell'area non critica, meno 6, e 50 nell'area ovviamente di terapia intensiva dell'area critica, meno 5. Le terapie intensive non Covid sono 349, che ovviamente si sommano a quelle Covid che sono 50 e sono sostanzialmente 499. Totale dei decessi più 5, 11.673. Non so se sia automatico, ma l'uscita delle terapie intensive è meno 5. Ripeto, non so se l'automatismo c'è, ma in pratica c'è comunque, lo sappiamo. 22.789 i dimessi, che continuo a dirlo perché vedo che c'è ancora qualcuno che non ha assimilato il concetto. Allora, cerchiamo il totale dei positivi. Forse qua. 451.000. No, ma volevo la tabella qua. No. Forse qua no. Un attimo solo. Eccoli qui. 451.000 positivi. Gli unici che sono andati in ospedale sono i 22.000. Non lo dico perché sembra che le cure domiciliari le sappiano fare solo gli altri. Cioè il Veneto ha questi numeri: 451.000 positivi, dei quali 22.000 sono andati in ospedale. E rispetto ai morti e alle uscite delle terapie intensive, vi voglio dire che c'è stato un decesso anche questa notte a Rovigo, 54 anni. Stamattina in riunione la dottoressa Simeonato ci ha riferito senza alcuna patologia, Covid puro. Abbiamo sempre a Rovigo, fra l'altro, una 32enne, un 57enne e un 71enne, tutti e tre non vaccinati. 32, 57 e 71, tutti e tre non vaccinati, in terapia intensiva. E stanotte ha perso la vita purtroppo un signore di 54 anni, non vaccinato. Sui vaccini si sta andando bene, abbiamo fatto quasi 20.000 dosi nelle ultime 24 ore. C'è un incremento delle prenotazioni per le vaccinazioni e questo diciamo che è assolutamente positivo. Ricordo ai cittadini che l'accesso diretto, ne abbiamo parlato anche stamattina in riunione, si garantisce dai 12 ai 25 anni e dai 60 anni in su, accesso diretto senza alcuna prenotazione. Abbiamo dato un'ulteriore disposizione a tutti i centri vaccinali da oggi, che se qualcuno si presentasse a fine giornata, i famosi riservisti eccetera, non si stia lì tanto a pignolare, perché comunque noi vaccini ne abbiamo a disposizione e stiamo oggi lavorando, diciamo, a metà produzione rispetto a quella che comunemente riusciamo a fare con quella dotazione di personale e con quell'organizzazione. Considerate che sono mediamente 20.000 vaccini al giorno, il nostro target è dai 40.000 in su. Quindi i riservisti, i panchinari, come qualcuno li ha chiamati, insomma, quelli del tentato vaccino, come li definivamo nelle prime settimane, sono assolutamente accoglibili. A volte capita, no? Arriva il familiare che accompagna e dice ma potrei farlo anch'io, ecco, evitiamo di fare i burocrati. Non aggiungo altro, che ci sono due relazioni interessanti.
E voglio dirvi un'ultima roba solo sui monoclonali. Voi sapete che siamo la regione che utilizza il 50% dei monoclonali somministrati in Italia. E partirà una lettera da parte del dottor Flora a tutte le ULSS e quindi di conseguenza cercheremo di fare sempre via mail informazioni a tutti i medici, anche i medici di base, per il fatto che AIFA l'8 agosto, il 9 agosto ha deciso di togliere le famose comorbidità, cioè di dire che gli individui candidabili al monoclonale dovevano avere determinate caratteristiche. Oggi è aperto a tutti. Cosa significa per i cittadini? Prima era aperto a tutti dai 65 anni in su. Se avevi meno di 65 anni, per avere un'infusione di anticorpi monoclonali doveva avere, essere un grande obeso, avere il diabete o altre patologie. Con questa determinazione è aperto a tutti. Ovvio è che adesso i nostri uffici col contact tracing, quando parleranno con il positivo e dirà sì, sono sintomatico, gli diranno: questo numero di telefono ti puoi rivolgere se vuoi sottoporti alla somministrazione dell'anticorpo monoclonale. Sono quelli di Trump, no? Sono diventati famosi con Trump. Ecco, noi diciamo che la somministrazione di monoclonali in Veneto ad oggi ci porta a dire che non c'è stata neanche una mortalità, e questo è un bel dato. Del resto abbiamo visto, se conoscete qualcuno che li ha fatti vi racconterà dell'esito post infusione. Considerate che sui monoclonali ci sono delle aziende che annunciano per fine anno addirittura la somministrazione per via orale, neanche più endovenosa, siamo già a quella intramuscolare, quindi con un'iniezione normale, e c'è già l'annuncio di possibili formulazioni per via orale, che vuol dire che uno si prende le 2 pasticche e in teoria dovrebbe risolvere i suoi problemi. Se avete domande, prego. Ecco, si è prenotata Alda Vanzan, prego. Grazie Presidente, Buongiorno. Quindi facendo subito un chiarimento su questa cosa dei monoclonali, quando uno sarà il contact tracing, il servizio del... Sì, ho il medico di base. Il medico di base? Stiamo tentando di robustire la rete dell'informazione. Quindi la persona si scopre positiva facendo il tampone, e a quel punto o il medico di base o qualcuno del servizio di prevenzione gli dirà questo è il numero di telefono da chiamare. Aggiungiamo di più che qualsiasi cittadino che ha sintomi è candidabile ai monoclonali, per cui può chiedere la somministrazione monoclonale. Ma ce ne sono? Per tutti? Sì, noi ne abbiamo. La seconda domanda, Presidente, invece è lei ieri ha dato un dato relativo alle vaccinazioni ha detto un generico over 12. Volevo capire un attimino come siamo messi con i ragazzi rispetto alle vaccinazioni e prenotazioni. E poi se intende, come Presidente della Regione, attuare delle iniziative per sensibilizzare di più i ragazzi nei confronti della vaccinazione. La Regione Lombardia, ad esempio, ha deciso di fare degli spot, immagino, in alcuni canali sociali, compreso TikTok, che è seguitissimo dai ragazzi. Allora, noi al momento non abbiamo questo programma. Le vaccinazioni dai 12 ai 19 anni sono il 52,8% con almeno una dose e completate 24,2%, ma stanno crescendo. Con le prenotazioni? No, non lo so. 57%. Nessun tipo di Al momento no. promozione? Okay. Posso cambiare argomento? Avrei 2 domande Prego. extra. Oggi il prefetto di Venezia, che è anche coordinatore per tutte le prefetture del Veneto, dice che in Veneto ci saranno soltanto 100 posti disponibili per l'accoglienza dei profughi, che non sono pochi, dice, solo per i profughi afghani, ma anche se si dovesse presentare un'emergenza da altri paesi, in Libia o altro, non ci sarebbero più possibilità. E temeva soprattutto con reazioni da parte di sindaci, ricordando quello che c'era stato
stato in passato, barricate, manifestazioni eccetera. Secondo lei questi 100 posti possono essere incrementati da parte dei sindaci? La Regione può fare qualcosa oppure siamo fermi lì? No, noi no. I sindaci sono, come si può dire, gli unici autorizzati a parlare per il proprio territorio. Dico anche che questo è un territorio che ha dato non poco, basterebbe guardare i dati della presenza degli immigrati che si sono integrati, che hanno un progetto di vita in Veneto, però noi quando altri territori non sapevano neanche cosa fosse l'immigrazione l'abbiamo conosciuta, abbiamo l'11% della popolazione che è immigrata in Veneto. E dopodiché questi arrivi di afghani, è giusto anche dire che dalle notizie che abbiamo sono lavoratori delle ambasciate e collaboratori. Ho anche l'impressione poi che vista la situazione non so poi che evoluzione ci sarà oggettivamente, quindi mi fermo qui. Poi invece volevo un approfondimento sull'autonomia. Ieri Sì. ne abbiamo parlato a Palazzo Balbi e volevo capire un attimino quali sono i punti critici di questa proposta del Ministro Gelmini o del documento sul quale state presentando le osservazioni. No, io ho l'impressione, fra l'altro, e ne approfitto, grazie, forse mi sono espresso male, non ci siamo, e quindi ho creato io magari qualche dubbio, nel senso che vorrei dire, noi stiamo preparando le osservazioni sulla base dei documenti che abbiamo in casa, che non sono del Ministro Gelmini, nel senso che non è il Ministro che ci ha proposto un documento, non esiste un documento Gelmini, esistono documenti del passato governo che noi, siccome li abbiamo contestati, vogliamo mettere nero su bianco i punti che non ci vanno bene affinché questo governo sappia che non si parta da quei punti là, perché sennò è un nulla di fatto per noi. Scusate se vi ho indotto magari in una confusione, ma errore mio, nel senso che dovevo essere più chiaro, ma siccome ve l'ho detto al volo ieri, così a fine conferenza stampa. Ma e quindi scusi un attimo, Quindi sta parlando della legge quadro boccia di documenti inviati dallo scorso governo. Ma la trattativa riprenderà o avete notizie su una... Sì, cioè, con questo governo la trattativa riprenderà. Ci eravamo dati come step la ripresa, diciamo, dei dialoghi dopo la pausa estiva e dopo aver visto come si sarebbe evoluta l'infezione durante l'estate, per evitare di mettersi a parlare di questi temi magari con gli ospedali pieni. Perdonatemi, ma insomma questo purtroppo è quello che passa al convento in questi ultimi 20 mesi, quindi questo è il tema. Incontrerò sicuramente il Ministro Gelmini le prossime settimane, cioè, ho intenzione di incontrare alcuni esponenti del governo su questo tema le prossime settimane, su questo tema e anche su altri temi. Ad esempio c'è un grande tema, quello del PNRR, che ci sta a cuore, sul quale vorremmo fare una riflessione del governo. Lei, a proposito del PNR, quando ci fu la commissione bicamerale che venne in Veneto, disse che questo PNR ha una base troppo centralista e non va bene. Ci sono state modifiche o contatti? Allora, oggi è elemento di discussione a livello nazionale con la Commissione europea, però è pur vero che poi l'atterraggio sui territori prevede cantierabilità. E se la cantierabilità è quella che noi conosciamo, noi vogliamo candidarci a presentare tutta una serie di opere che la Regione Veneto è in grado di fare, perché voglio ricordare che i fondi del Recovery Fund non sono all'infinito, cioè tu devi garantire anche un cronoprogramma, noi siamo in grado di garantirlo su alcune opere. So che altri colleghi si stanno muovendo su questo fronte. Grazie. Prego Marco Bonet. Prego. Solo per capire una cosa allora, perché al di là magari del misunderstanding di ieri, sì. Cioè il ministro è in carica da febbraio, ha nominato subito una commissione di esperti presieduta da questo professore di cui adesso non ricordo il nome, e Caravita mi pare si chiami, e aveva preannunciato per settembre una proposta da parlamentarizzare. Cioè, noi adesso scopriamo a fine agosto che non esiste nessuna proposta, non esiste nessuna carta nuova, la regione lavora ancora sulle carte di bozza. Quindi mi pare perfino peggio, vuol dire che in questi 7 mesi di lavoro in via della Stamperia non hanno prodotto nulla. Questo non è vero, che si sono
sono fatti incontri e aggiungo anche di più che abbiamo un costante, ve lo può confermare anche il professor Bertolissi, non so, il dottor Gasparini, nel senso che, ma io stesso sono andato dal ministro Gelmini, ho incontrato il ministro Gelmini con il professor Scaccia e il nostro intento, quello di mettere mano alle carte vecchie, è quello per approfittare di una base di lavoro per capire e mettere in fila un po' di questioni che devono essere chiarite. Però sul fronte di un documento, se è stato detto per settembre, magari il Ministro per settembre lo presenterà, non escludo che lo presenti. Prego. Ci sono altre domande per il Presidente? Sì, la collega Prigioni. Buongiorno a tutti, buongiorno. Presidente. Leggevo qualche giorno fa una dichiarazione del professor Palù che annunciava 2 farmaci antivirali per la cura del Covid per ottobre. Volevo sapere a che punto sono, se ne ha notizia. Non lo so. Inviteremo comunque il professor Palù, l'ho sentito anche ieri, se sarà disponibile verrà per un altro incontro e quindi potrete fare tutte le domande al professor Palù. Poi volevo chiederle in merito alla necessità o meno di fare la terza dose, dato che sono passati 9 mesi dai primi vaccinati e i primi vaccinati sono personale per lo più sanitario oltre che magari ospiti delle case di riposo, avete notato anche alla luce dell'analisi sierologica che lei aveva annunciato un incremento dei positivi tra i vaccinati in queste categorie che sono state sottoposte alla profilassi per primi? No, questo no, però voglio dire che intanto il progetto degli anticorpi, quindi dello screening, definiamolo anticorpale, penso sia pronto, mi diceva stamattina in riunione la dottoressa Russo, alla volta della prossima settimana. E questo ci permetterà di fare uno screening, di capire cosa sta accadendo, soprattutto ai nostri anziani nell'RSA. E dall'altro io continuo a dire, ve l'abbiamo detto per primi in Italia e continuiamo a sostenerlo, volete dire che è empirica la considerazione, bene empirica, ma leggere le carte di Israele ne viene fuori che l'efficacia della terza dose c'è. Quando tu leggi che riduce di 4 volte i sintomi gravi nel vaccinato con la terza dose e di 10 volte l'ospedalizzazione, penso che qualche riflessione debba essere fatta. Mi fermo qui, però io spero che se ci sarà una terza dose, io non tifo per la terza dose, mi tocca farla anche a me, per cui figuratevi, ma se ci dovesse essere una terza dose non ce lo vengano a dire a dicembre o a gennaio, perché dopo è troppo tardi. Noi abbiamo vaccinati, parlo di tutti i nostri medici, di tutto il personale sanitario, 54.000 persone, parlo dei 60.000 dell'RSA, 30.000 ospiti e 30.000 lavoratori e parlo ovviamente dei grandi anziani del Veneto, gli over 80 che non erano nell'RSA, che hanno ormai 7, 8 mesi, 9 mesi di vaccino. Quindi qualcuno ci dica se gli anticorpi restano sempre alti oppure si comincia a vedere la curva che decresce. Peraltro nelle persone anziane la risposta immunitaria con la somministrazione del vaccino, quindi la risposta anticorpale, è meno efficace, è meno efficiente di quello che è il loro sistema immunitario, di quello che accade in un giovane. Quindi sappiamo già d'ufficio che sui giovani arriva al 96%, negli anziani non arriva al 96%, per cui un aiutino immagino ci vorrà. Cioè noi vorremmo farci questo inverno in pace, in tranquillità e non dover contare morti, tanto per capirci. Grazie. Prego. Curzio Petteno. Buongiorno Presidente. Buongiorno. Legato a questa questione anche appunto della terza dose, invece attualmente c'è la questione ancora Green Pass, del suo utilizzo, di alcune polemiche, come si andrà a utilizzarlo anche poi nelle scuole, nelle strutture istituzionali pubbliche, nel posto del lavoro. Ecco, lei su questo che riflessione può fare sulle polemiche che ci sono sull'uso del Green Pass e come si andrà avanti sull'uso del Green Pass rispetto poi invece anche alle richieste che continuano a esserci di un obbligo vaccinale che però non credo avrà grandi passi in avanti con l'attuale situazione istituzionale del governo. Sì, guardate, queste sono decisioni governative dettate poi da linee guida del CTS, del Comitato Tecnico Scientifico Nazionale, e dell'ISS, dell'Istituto Superiore di Sanità. Allora, detto questo,
è inevitabile che questa forma di certificazione ci accompagnerà ancora, sto parlando del Green Pass. E per alcune, diciamo, siamo passati dalla modalità francese annunciata, che era quella coram populi, no? Non si discute, si va anche a bere caffè al bar col Green Pass, a una soluzione, diciamo, più sartoriale che quella italiana, dove si è deciso che per alcune forme di assembramento o di vita di comunità ci voglia Green Pass, no? Che è lo stadio piuttosto che il ristorante o altro. È pur vero che se lo vediamo sempre dalla parte di chi non ce lo ha, giustamente chi non ha il Green Pass dice mi tocca quantomeno farmi un tampone, poi c'è anche chi non vuole farsi neanche il tampone, quindi diventa problematico. Se spostiamo l'osservatorio un attimo e lo guardiamo dalla parte dell'80% delle persone vaccinate, ti dicono scusami, io mi sono tutelato, ho fatto anche un sacrificio per la comunità, non capisco per quale motivo devo essere io adesso a doversi rimettere. Quindi discussione ce n'è. Io spero che si venga fuori da questa partita del Covid non con una società spaccata a metà, perché il conflitto sociale è sempre dietro all'angolo. Infatti l'invito a tutti è di moderare i toni, ognuno manifesti per quello che vuole, per il vaccino o contro il vaccino, ma facciamolo pensando che ci sarà un domani, non potremmo pensare di consumare le vendette per i prossimi 50 anni di quello che è accaduto in 20 mesi. Perdonatemi se ve lo dico, ma io vedo questa prospettiva. Cioè si stanno rovinando anche relazioni personali a causa di questo. Vi sarà capitato? Perché poi si parte con delle discussioni che a volte diventano lunari e poi quando ti trovi davanti a una discussione insostenibile rischi di litigare, rischi di intaccare dei rapporti magari che hai consolidato per una vita. E questo è quello che più mi preoccupa, perché poi il Green Pass verrà ricordato. Non è che ce lo portiamo avanti tutta la vita. Perché se lo fate tatuare tanto. Sì, ma non so se funziona il QR tatuato. Ma le tensioni sono anche perché la politica, forse anche la politica insieme, non riesce a dare una risposta che sia unità, che dia una certezza a chi segue. Ricordiamo solo un pezzo di Rousseau: il popolo ti delega a rappresentarlo, la politica rappresenta il popolo, che è un popolo che si vaccina ma anche il popolo che non si vaccina. Quindi io non trovo assurdo nulla, dico semplicemente che sta partita prima la chiudiamo meglio è. E a me fanno piacere le parole di Fauci, che ha detto guardate, vabbè, adesso ne stiamo venendo fuori, sta partita la dovremo chiudere per la primavera 2022. Lui dice questa sarà l'ultima coda. Spero sia così e finisce lì, finiscono i Green Pass, finiscono tutti questi ragionamenti, finiscono tutti questi premi Nobel della medicina che a Stoccolma ancora non hanno conosciuto, e tutti i laureati di Facebook, di tutti i social, e torneremo a sentire i medici che ci parleranno, speriamo non quelli a sparacazzate, ma insomma i medici seri che continueranno ad essere dei riferimenti per la nostra società. Si è messa molto in discussione l'istituzione del medico, a volte anche maldestramente è stata messa in discussione, perché anche lì può diventare un alibi per non farsi il vaccino. Prego. Lascio la parola allora alla dottoressa Russo, poi al dottor Sarto. Grazie, scusate. Prego, dottoressa. Grazie. Buongiorno a tutti. Allora, si sente, sì. Niente, ringrazio il Presidente e l'Assessore per la possibilità ancora una volta, insomma, di poter portare un contributo a chiarire magari alcuni elementi che sono, come diceva il Presidente, oggetto, insomma, da un lato di preoccupazione, dall'altro a volte di contenzioso sociale fra chi si vuole vaccinare e chi non si vuole vaccinare. Allora, volevo un attimo parlare del sistema di farmacosorveglianza, di farmacovigilanza, che è naturalmente un sistema europeo che deriva da direttive europee che poi vengono recepite, sono state recepite dai vari paesi e che hanno come punto di riferimento e coordinamento l'AIFA, che è l'Agenzia per il Farmaco. A livello delle regioni ci sono i centri di farmacovigilanza, il nostro centro di farmacovigilanza è quello di Verona,
E noi, che monitora naturalmente le segnalazioni di reazioni ed eventi avversi a farmaci e a vaccini. Quindi il sistema di farmacosorveglianza, proprio come il termine dice, non si riferisce solo alle vaccinazioni, ma direi prevalentemente, per il maggiore uso che se ne fa, anche e soprattutto ai farmaci. Quindi farmaci e vaccini. Il vaccino è un farmaco. Allora, il nostro sistema di farmacosorveglianza, abbiamo detto, è a Verona. Noi abbiamo in Veneto un elemento che possiamo dichiarare positivo in più, che è quello dell'istituzione di Canale Verde. L'abbiamo nominato più volte, è stato istituito in questa regione nel 1993, quindi ha una tradizione molto, consolidata, e affianca la farmacosorveglianza. Perché la affianca? Perché la raccolta che viene fatta di eventi, di segnalazioni, sono segnalazioni che vengono valutate come correlate o meno naturalmente al farmaco o al vaccino che viene ad essere considerato. Canale Verde, ed è anche questo a sede a Verona, presso l'azienda ospedaliera di Verona. Allora, la farmacosorveglianza e Canale Verde ricevono le segnalazioni e le valutano. Perché? Perché una segnalazione è correlata sempre in maniera temporale col farmaco o con il vaccino. Io oggi mi faccio il vaccino, domani mattina ho dolore al braccio e magari ho anche febbre, segnalo al mio medico, che a sua volta, o all'operatore sanitario che mi ha fatto il vaccino, oppure io stesso segnalo, perché c'è un canale che poi comunque possiamo anche dare, e abbiamo molto lavorato su questo, sulla segnalazione da parte del cittadino, perché la legge prevede nel nostro paese anche la segnalazione da parte del cittadino. Quindi si raccolgono tutte le segnalazioni che sono innanzitutto correlate temporalmente, cioè vicine all'assunzione o alla somministrazione del vaccino. In questo punto però tutte queste segnalazioni devono essere valutate per valutare da un punto di vista causale, ma è proprio che la causa è stato che ho preso l'aspirina, oppure che ho fatto il vaccino, oppure ho avuto questo tipo di reazione, questo tipo di malessere, questo tipo di reazione, che può essere lieve ma può essere anche grave, perché vengono anche fatte fortunatamente anche le segnalazioni degli eventi gravi. E allora questo è importante, perché dà quelle che sono le indicazioni che poi servono a ritirare un farmaco nel caso in cui questo risulti pericoloso, modificare la somministrazione dello stesso, oppure dare ulteriori precauzioni e quindi dire alcuni soggetti possono e altri soggetti non possono assumerlo o farlo. Quindi questi sono gli elementi principali. Canale Verde affianca il sistema di farmacosorveglianza a valutare la completezza delle informazioni che intanto arrivano, perché in collaborazione con le ULSS hanno la possibilità di fare un follow up approfondito, quindi sentire il soggetto, vedere come si è verificato, talvolta molto spesso chiamarlo anche per valutare, perché si avvale anche di specialisti, neurologi oppure internisti, nel caso in cui fosse necessario capire effettivamente quello che si è verificato. Ma un'altra cosa importante è che adesso stiamo mettendo a punto anche per il Covid una scheda di segnalazione proprio molto più specifica, e che anche per coloro che magari hanno avuto una prima reazione alla prima dose del vaccino Covid o di un altro vaccino, in base alla reazione che si è verificata, molto spesso la persona dice: ma posso continuare, non devo continuare, cosa devo fare? Ecco. Quindi la valutazione nella proseguo della somministrazione della vaccinazione viene fatta insieme a questi esperti, che sono dei clinici e che valutano nello specifico quella che è la situazione della persona, quindi l'età, altre patologie, insomma altri farmaci che vengono presi e così via. Quindi abbiamo questo, e poi abbiamo anche un altro elemento che abbiamo istituito nella nostra regione, e che in ogni azienda è possibile fare anche la vaccinazione in ambiente protetto. Cioè, se noi abbiamo avuto una prima reazione, non siamo assolutamente sicuri che magari sia correlata al vaccino,
però vogliamo che la persona rimanga non solo i 15 minuti giusti per cui deve rimanere dopo aver effettuato il vaccino, ma possa trovarsi in un ambiente ospedaliero dove magari abbiamo la possibilità di intervenire subito nel caso in cui si dovesse verificare una reazione allergica per cui è necessario intervenire immediatamente. Ci sono dei casi in cui la vaccinazione viene richiesta in ambiente protetto, si dice. Quindi è tutto un sistema atto a garantire la somministrazione del vaccino, mi concentro sul vaccino perché è il nostro tema, ma anche il proseguo delle vaccinazioni e la valutazione dell'effettiva possibilità di fare il vaccino alle persone a seconda della loro situazione. Allora, quello che abbiamo osservato è che c'è un rapporto AIFA che viene pubblicato periodicamente per il Covid, lo trovate sul sito di AIFA. Abbiamo l'ultimo rapporto, il 7º, che raccoglie naturalmente tutte le segnalazioni a livello nazionale. Vi dico gli elementi principali che sono stati evidenziati. Intanto si è visto che c'è stata dall'inizio, da quando è partita la somministrazione, l'offerta del vaccino contro il Covid, una grande partecipazione, un gran numero di segnalazioni. Adesso, via via che passa il tempo e che quindi si è consolidata l'offerta vaccinale, probabilmente la popolazione, sulla base anche di quelle che effettivamente sperimenta su di sé, ma anche su chi gli è vicino, del fatto che la cosa è la situazione è più tranquilla, il numero, all'aumentare delle dosi, il numero di segnalazioni è leggermente è diminuito, è in diminuzione, quindi c'è una certa rassicurazione. Allora, i dati che sono pubblicati su AIFA dicono che su quasi 66 milioni di dosi ci sono state 84.322 segnalazioni di reazioni avverse, ma eventualmente possiamo dare questa slide poi, e quindi di queste poi naturalmente la scheda dove viene contenuta la segnalazione riporta una serie di sintomi. Alcuni sono classificati come reazioni non gravi, segnalazioni non gravi, altre come segnalazioni gravi, perché chiaramente anche il grado di approfondimento legato poi alla risoluzione del problema per noi è estremamente importante. Quindi l'87% di questi sono state classificate come non gravi, il 12% come gravi. Poi vi dico quelli a livello nazionale, a livello regionale. Gli eventi e le reazioni avverse più frequenti sono quelle ma il rapporto è pubblico e quindi lo potete visionare, sono quelle che comunque abbiamo detto anche nei nostri incontri. Le reazioni più frequenti, quelle più segnalate, sono la febbre, la stanchezza, il mal di testa, dolori muscolari e articolari. Queste sono quelle più frequentemente che risultano essere fastidiose, talvolta è necessario che magari la persona rimanga a casa, ma che hanno una breve risoluzione e quindi si risolvono nell'arco di un giorno o al massimo di 2 giorni. Poi invece per quanto riguarda le reazioni gravi comprendono tutti quegli eventi che intanto vengono segnalati, tutti quelli che hanno bisogno di un accesso ospedaliero. Quindi se io ho avuto un problema per cui sono dovuta andare in pronto soccorso, ho dovuto fare una visita specialistica urgente perché ho avuto un problema, quella è una segnalazione che viene classificata come reazione grave. Ma ripeto, sono segnalazioni che sono correlate da un punto di vista temporale. Poi viene fatta una valutazione su quello che era lo stato di base del soggetto, se quella reazione effettivamente è riportata a livello anche internazionale, per capire se oggettivamente può essere collegata al vaccino. Deve essere valutata la contemporanea, oltre che situazione patologica, la situazione di salute della persona, anche se la persona sta assumendo altri farmaci e quindi se ci può essere stata una interferenza, quindi se ci può essere una correlazione causale oppure è solo una correlazione temporale. Questo cosa vuol dire? Che alcune segnalazioni delle reazioni, delle segnalazioni gravi non sempre vengono chiuse tutte, nel senso che
l'AIFA dice 58% delle segnalazioni che abbiamo avuto come reazioni gravi si sono risolte, quindi da follow up effettuato la persona che ha avuto la sincope, la persona che ha avuto un problema per cui ha avuto un giorno un accesso in ospedale si è risolta, quindi è chiusa. Le altre probabilmente hanno bisogno di più tempo, quindi nel momento in cui viene segnalata la risoluzione del caso queste sono completate. In Veneto, poi vi daremo comunque la tabella, abbiamo proprio per questo lavoro che è stato fatto per le vaccinazioni pediatriche principalmente, perché su quello che abbiamo lavorato tanto con la farmacovigilanza e con Canale Verde per essere a fianco alle mamme, devo dire, perché nell'ambito dei genitori le mamme hanno una grossa componente decisionale per quanto riguarda la vaccinazione, per essere vicini anche ad evitare e a favorire l'approccio alla vaccinazione abbiamo lavorato molto con Canale Verde, abbiamo sviluppato molto questo senso della segnalazione, questa possibilità di segnalare. Tra l'altro devo dire che abbiamo portato avanti anche quella che è stata la sorveglianza attiva. Cosa vuol dire? Vuol dire che dopo la vaccinazione abbiamo fatto un lavoro soprattutto nella zona dell'Alto Vicentino, che dopo la somministrazione del morbillo, parotite, rossolia, varicella si telefonava a casa, abbiamo avuto degli specializzanti che telefonavano a casa per chiedere se si erano verificati degli effetti e quindi se c'era la febbre, se c'era l'irritabilità, se c'erano delle cose. Adesso il nostro centro di farmacovigilanza, ne parlavo con la dottoressa Scrocaro, che appunto a livello regionale è responsabile del settore farmaceutico, c'è questa cosa che il Veneto si propone anche per fare nell'ambito del Covid una sorveglianza attiva, quindi probabilmente verrà fatto un campione tra i soggetti vaccinati che verranno contattati per proprio chiedere alle persone se hanno avuto delle reazioni, quindi l'attenzione è massima per rendere possibile l'evidenziazione di elementi, di segnali, di sintomi che possono essere legati alla vaccinazione, perché l'obiettivo è quello di avere delle persone che possano vaccinarsi in sicurezza. Allora, le segnalazioni correlate temporalmente alla vaccinazione nella regione su circa 6 milioni di dosi sono state 15.000. Cosa vuol dire? Non che 15.000 persone hanno intercettato, hanno contattato il proprio medico per fare queste segnalazioni, ma che i sintomi che sono stati segnalati, quindi la cefalea associata alla febbre oppure al dolore al braccio eccetera, sono stati 15.000, di questi 1.200 classificati come gravi. Allora, tra quelle, come si può dire, quelle meno gravi sono quelle che vi ho detto prima, quindi il dolore al braccio, il malessere generale, quindi la stanchezza, la cefalea, queste sono state quelle più rappresentate. Se devo dare qualche numero, quindi su sempre 6 milioni di dosi, 4.009 sono state segnalazioni di febbre. Non di febbre alta, perché la febbre sopra i 39 viene già considerata una reazione grave, quindi la febbre più contenuta. Poi 4.005 sono state le segnalazioni di cefalea, 3.300 quelle di mialgia e di artralgia, però non delle singole persone, ma la stessa persona talvolta può presentare più sintomi, quindi io ho la cefalea ma mi sento anche stanca eccetera. Comunque diciamo che questa è la sintomatologia più segnalata, soprattutto nella parte iniziale dell'offerta vaccinale. Noi abbiamo visto che adesso le persone tendono, probabilmente perché sanno che poi si risolve nel breve periodo, a segnalare meno questa sintomatologia, però per noi è importante mantenere questa segnalazione. Se invece vogliamo considerare quelli gravi sempre correlati da un punto di vista temporale, abbiamo la febbre alta, ne abbiamo 1.900, quindi di iperpiressia, poi no, su 6 milioni. No, perché 1.200 sono quelle, come si può dire, le schede, ecco, queste sono quelle che magari sono segnalate in più schede, quindi nella scheda di Francesca Russo ha avuto la febbre alta ma ha avuto anche la cefalea, quella che è una reazione grave viene considerata per conto suo e fa parte della scheda, il resto rientra nelle reazioni non gravi, quelle
le schede sono 1200, quelle che comprendono le reazioni gravi, ma possono avere più sintomi. Poi c'è stata la perdita di coscienza, la sincope, cioè la persona che sviene. Questo succede spesso. Io facendo le vaccinazioni talvolta la persona sveniva perché è anche una situazione emozionale e quindi c'è questo intervento. Ecco. E poi abbiamo avuto dissenteria, dei casi di trombosi e poi poche invece reazioni di tipo allergico. Abbiamo avuto delle segnalazioni di orticaria, pochissime, per esempio nessuna, ma questo anche a livello nazionale, che riguardi la fascia dei 12-19. Sui 2 milioni di dosi, questo è riportato anche nel report di AIFA, di vaccini che sono stati fatti alla fascia 12-19, nessuna reazione anafilattica, però questo è sempre da considerare e sappiamo che questa è una di quelle, come si dice, segnalazioni che possono costituire un'esenzione dal fatto di fare la vaccinazione, un esonero, scusate, dal fatto di fare una vaccinazione, quindi una ipersensibilità alla prima dose costituisce un esonero, per cui naturalmente questo vale per tutti i farmaci, non solo per i vaccini. Le segnalazioni di trombosi sono 180, correlate temporalmente. Non abbiamo in questo momento, ancora io non li ho i dati, ma appena li avremo ve li daremo, quelle che sono invece le correlazioni causalmente correlate. Quindi qui c'è la correlazione temporale, che non necessariamente, perché non abbiamo tra l'altro un arco temporale definito, proprio perché questo sistema e la raccolta delle reazioni avverse è via via in tutto il mondo, procede e raccoglie. Quindi non è che quello che si verifica dopo il 7° giorno non c'entra niente, vengono prese tutte, anche quelle che si sono verificate a distanza di 2 mesi. Scusi? Sì. Siccome il caso delle trombosi è sì, quello che ha destato più allarme sociale, sicuramente più della dissenteria o dell'allergia, mi chiedevo se avete, oltre a questo dato di 180, anche un dato di trend, nel senso avete registrato nell'ultimo anno più casi di trombosi di quelli che si verificavano negli anni passati? Devo verificarlo. Benchmark, grazie. Non ce l'ho oggi, ma lo verifichiamo, grazie per questa domanda, perché questo è importante, perché tra l'altro, ma dopo il dottor Sarto ne parlerà, a proposito di alcuni effetti che riguardano soprattutto di reazioni che possono riguardare la fascia giovanile, è molto importante nella valutazione del correlato di causalità rispetto al vaccino quanto effettivamente la malattia è presente nella popolazione rispetto al collegamento quindi con la vaccinazione. No, volevo dire una cosa anche sui decessi, visto che si sono verificati anche dei decessi, ma questo sempre, anche quando vi ricordate i casi della vaccinazione antinfluenzale che qualche anno fa ha portato al ritiro del Fluad, tante situazioni che portano poi al ritiro del vaccino. Attualmente in Veneto non abbiamo nessuna correlazione causale tra morte e vaccino. Si stanno valutando queste correlazioni temporali, tra cui l'ultimo, quello che è stato oggetto della giornata della notizia di oggi, dove naturalmente tutti i possibili approfondimenti devono essere fatti e vengono fatti per capire se c'è una correlazione causale o meno. Quello di Mira, sì. Ecco, questo è importante. Poi il fatto che dicevamo che la correlazione temporale deve essere fatta, poi chi fa le segnalazioni, qui abbiamo dei numeri. Allora, in Veneto il 42% quindi sono venute dai medici. Quindi la persona, perché è la cosa più ovvia, io mi rivolgo al mio medico, il medico fa la segnalazione. Il farmacista il 7,7%, sapete che i farmacisti sono entrati come vaccinatori e quindi effettivamente anche loro, chiunque fa un vaccino e viene a conoscenza di una segnalazione, di una reazione, deve segnalarla. Poi dal cittadino il 18,3%, sono 2.738 segnalazioni sono venute proprio dai cittadini.
e poi da altri operatori sanitari, che magari è l'operatore vaccinale oppure un infermiere oppure altri, il 31,7%. Poi volevo dire che naturalmente insomma, quello che riguarda i vaccini, che in questo momento ha un'altissima attenzione, perché il vaccino viene somministrato per prevenire più che per curare, giusto? E quindi è chiaro che chi si avvicina alla vaccinazione, non avendo la necessità di curare un sintomo, di curare una malattia, è chiaro che ha molte più perplessità rispetto a quando prendiamo l'aspirina, rispetto a quando prendiamo il protettore della mucosa gastrica, che ce lo scambiamo, insomma, e quindi non andiamo a leggere certo il foglietto illustrativo. Però tutti i foglietti illustrativi, tutte le schede tecniche dei farmaci contengono la distinzione in effetti collaterali comuni, rari, molto rari, e la farmacosorveglianza ha questo compito, quello di andare a classificare. Tra l'altro nella maggior parte dei foglietti illustrativi è scritto: qualora ci fosse un evento che non è elencato in questi, va comunque segnalato, quindi questo nella logica della massima trasparenza. Allora volevo dire che il report dell'AIFA viene pubblicato e quindi è sempre disponibile e si può leggere, può essere letto da tutti, talvolta necessita magari di qualche spiegazione, noi ci siamo per darla. La vaccinazione, come dice sempre il Presidente, è facoltativa, la persona che va dà il consenso. Io vorrei soltanto, insomma, poi il dottor Sarto dopo di me dirà questo, e insomma l'abbiamo sempre detto, mentre per il vaccino dobbiamo acquisire un consenso e una convinzione, quando il virus viene da noi non ha bisogno di alcun consenso e provoca molti danni. Quindi se vogliamo risolvere effettivamente la situazione sociale, economica, ma soprattutto quella sanitaria che ci opprime, il vaccino è l'unica arma che noi abbiamo. Adesso non so, Assessore, diamo la parola al dottor Sarto, oppure se volete fare... Penso che ci sono delle domande, poi si passerà... Sì, io direi se ci sono domande per la dottoressa Russo. Scusi solo un attimo, dottor Reggiani, no, io vi devo salutare anch'io perché purtroppo devo scappare da un'altra parte, ma vi lascio in buone mani, quindi insomma con i nostri professionisti, quindi che sapranno sicuramente rispondere insomma anche all'argomento che oggi insomma volevamo trattare. Prima di andare via, Assessore, sì? È possibile avere quel report totale? Abbiamo estrapolato le schede più significative, quelle con i numeri, che sono quelle che vi interessano, e quindi nel pomeriggio ve le inviamo. Perfetto, grazie Assessore. Se ci sono domande per la dottoressa Russo, altrimenti passiamo al dottor Sarto. Cristina Giacomuzzo. Buongiorno, allora volevo chiederle una precisazione intanto sul servizio che ha annunciato su questa sorveglianza attiva a campione, da quando partirà e quando potremo vederlo? Sì, allora adesso da quando partirà non lo so di preciso, ma la dottoressa Scrocco, ne abbiamo parlato ieri, rientra nell'ambito di un progetto europeo che ha chiesto, praticamente la comunità europea, l'EMA ha chiesto attraverso AIFA di avviare una sorveglianza attiva, e quindi a livello diciamo delle varie regioni il nostro centro di farmacovigilanza sarà disponibile per poter fare questa sorveglianza attiva. È chiaro che c'è un lavoro, come si può dire, molto integrato fra i colleghi che seguono la parte farmaceutica e la sanità pubblica che segue strettamente le vaccinazioni, perché anche nel lavoro che abbiamo fatto qualche anno fa su morbillo, paratite, rossolia e varicella, perché volevamo capire se effettivamente c'erano più reazioni somministrando il quadrivalente rispetto al trivalente più morbillo, paratite, rossolia più varicella, poi abbiamo visto che non c'era alcuna differenza. Abbiamo fatto questo lavoro proprio per stimolare, anzi per andare a cercare, ecco questo è il termine corretto, per andare a cercare eventuali reazioni che magari non erano state segnalate. E il messaggio che noi abbiamo sempre dato è quello di segnalare tutto, anche diciamo la febbre che non arriva, non necessariamente deve essere a 39, ma anche a partire da poche linee di febbre, il malessere, l'irritabilità, qualsiasi cosa, è importante che venga segnalata, perché è importante che il messaggio che io, che ci metto la faccia, vi do oggi, o dei miei colleghi che sono sul campo, sia effettivamente corrispondente alla sicurezza che vogliamo dare alle persone.
Grazie, poi volevo chiederle un'altra cosa. Mi diceva in Veneto 0 decessi, ma a livello nazionale, e in Veneto invece quanti decessi ha registrato come correlazione temporale? Allora, le dico, a livello nazionale, quelli correlati temporalmente, sottolineo temporalmente, sono 498. In Veneto dall'ultimo report mi pare sono 38. Di questi a livello regionale nessuno al momento, allo stato attuale, è correlato da un punto di vista causale. Vi dicevo prima, sono approfondimenti che richiedono un po' di tempo perché devono avere la possibilità di esaminare giustamente diversi elementi e quindi nessuna cosa verrà, come si può dire, lasciata al caso. Considerate che sono 6 milioni di dosi. E invece per quanto riguarda il livello nazionale i 498 che vi ho detto sono su circa 65-66 milioni di dosi. Il report dell'AIFA dice che 7 di questi sono stati correlati causalmente. È presente nel report, quindi però naturalmente bisogna vedere. Sì. E che sintomi? Con che... Non lo sappiamo, questo è quello che riporta il report e non so neanche di quale regioni, insomma, comunque non del Veneto. Dottoressa, poi volevo chiederle se ha dei dati che dimostrano una segnalazione diversa tra maschi e femmine. Allora, in quello nazionale, adesso quello regionale non ce l'ho, ma insomma lo facciamo, non ce l'ho adesso presente. A livello nazionale non c'è, ma anzi c'è una differenza, ecco, e ho proprio presente, c'è un grafico a torta dove dimostra che il sesso femminile è quello che segnala di più. Non c'è stato quindi un picco, non so, legato, appunto le chiedevo questo perché c'è stato il periodo di AstraZeneca con tutte le preoccupazioni legate. Allora sì, diciamo che la reportistica nazionale riporta naturalmente anche per tipologia. E per quanto riguarda i vaccini a vettore virale, sono quelli che hanno avuto un tasso maggiore di segnalazioni. Poi in senso, diciamo, come frequenza assoluta, poiché il vaccino Pfizer e Moderna, ma soprattutto Pfizer, sono quelli più utilizzati, naturalmente la maggior parte delle reazioni segnalate sono legate a queste, però quelle gravi sono più diciamo associate come segnalazione ai vaccini a vettore virale, ma questa è una cosa internazionale, AstraZeneca e Janssen. E le 7 morti? Non lo so, non si sa. Non lo so perché magari chiederemo un approfondimento su questo. È quello che viene ad essere riportato, però possiamo anche chiedere un approfondimento, insomma, e vi facciamo sapere. Beh, allora dobbiamo anche considerare una cosa, che come ha detto oggi il Presidente abbiamo ogni giorno decessi legati al vaccino, scusate, al virus, quindi sicuramente correlati ad una malattia, e finora sapete che in Veneto ne abbiamo avuti oltre 11.000, quindi io credo che questi parametri possano aiutare, no, a fare un rapporto rischi-beneficio che ognuno nella libertà delle proprie scelte deve comunque tenere presente. Dottoressa, scusi, salto di palo in frasca, ritorno ai monoclonali iniziali, chiedevo a lei direttamente, quando si dice si apre a tutti e chi si voglia, anche ai minorenni che magari manifestano sintomi da Covid? Non è ancora chiaro questo, perlomeno non lo conosco io adesso, insomma è una cosa proprio specialistica, tra virgolette. Quello che posso dire sui monoclonali, che come ha detto il Presidente stiamo lavorando alla possibilità, insomma, di rendere più fruibili, perché probabilmente le persone che diventano positive non tutte sanno che possono usufruire dell'utilizzo del monoclonale. Invece noi vogliamo che tutti i soggetti che vogliono, insomma, che intanto è aperta a tutti questa possibilità, e quindi noi vogliamo diffondere l'informazione
l'informazione. È chiaro che il medico di medicina generale e il pediatra sono, se per quanto riguarda la pediatria, ma adesso non so se possono essere dati fino a quale età, mi scuso ma non mi sono occupata di questa parte. Comunque il medico, diciamo, che segue la persona è quello che è più indicato. Però noi attraverso il sistema di sanità pubblica vorremmo diffondere in maniera, insomma, più ampia possibile l'informazione affinché la persona possa usufruire di questi monoclonali che effettivamente bloccano, se presi nei giorni vicini al riscontro della positività, l'evoluzione della malattia. Ecco, questo è il messaggio importante che vogliamo dare. Bene, se non ci sono altre domande per la dottoressa Russo, facciamo il cambio al volo e sentiamo il dottor Patrizio Sarto. Buongiorno a tutti, ringrazio il Presidente, l'assessore e la dottoressa Russo per questo invito. Devo dirvi che quando mi hanno chiesto di intervenire oggi mi sono chiesto anche cosa andrà a raccontare un medico e un cardiologo dello sport in questo contesto. Sicuramente quello che è successo in questi giorni ha fatto e fa discutere relativamente alla possibilità che la vaccinazione possa generare, andiamo nella questione immediata, sulla questa reazione di interessamento miocardico, quindi del muscolo cardiaco e del foglietto che lo protegge. Prima però di entrare in questo contesto vorrei fare una piccola, fare un ritorno alle origini, cioè da dove siamo partiti. Perché faccio questo discorso? Perché lo faccio sì da medico, ma lo faccio anche da genitore e da chi si occupa del mondo dello sport. Allora, noi arriviamo da un momento dove i nostri ragazzi, io sono un medico dello sport e lavoro prevalentemente con persone giovani, vengono da un periodo di chiusura dei rapporti sociali forte, necessario, ma che ha destabilizzato moltissimo i nostri ragazzi. Non solo i nostri ragazzi, ma tutti noi. È chiaro che l'unico modo per uscire da quello che è avvenuto è una sicurezza generale. Nella fase di lockdown, credo sia importante considerarlo, c'è stato un aumento importante delle problematiche correlate ai ragazzi e al loro isolamento. Sintomi depressivi, disturbi alimentari, tentati suicidi aumentati, e quindi è chiaro che tutto questo contesto non può essere avulso dal sistema di cui stiamo discutendo in questo momento. Perché è molto importante. Allora, se noi andiamo a considerare sport, quindi rischio che può esserci vaccinazione e sviluppo di patologia, dobbiamo parlare di dati, e che sono dati estremamente contenuti. Allora, durante il periodo di pandemia sono state segnalate numerosi casi di interessamento non solo polmonare, cioè il SARS-CoV-2 non genera soltanto una patologia polmonare, ma genera una patologia sistemica. Questo è un concetto che deve passare. Genera una patologia sistemica, e il cuore, che ne abbiamo uno che rappresenta la macchina del nostro corpo, può essere interessato dal SARS-CoV-2. Quindi è descritto che questo virus può interessare il muscolo cardiaco e il suo foglietto pericardico. Con che percentuale questa cosa può manifestarsi? Beh, siamo nell'ordine, in base alle casistiche, io vi porto i dati americani che sono stati recentemente pubblicati nelle maggiori riviste autorevoli in ambito tecnico, va dall'1 al 3%, cioè è possibile che il virus abbia generato, e ha generato di fatto, in base a quello che è stato raccolto, un interessamento miocardico dato dal virus SARS-CoV-2. Cosa succede quando il virus colpisce il cuore o il pericardio di una persona? Genera un fenomeno infiammatorio del muscolo che può avere manifestazioni diverse. Questo succede non solo per il virus SARS-CoV-2, ma anche per il banalissimo virus influenzale. Quindi può avere un esordio infausto, una morte improvvisa, può avere generare un danno del cuore che richiede poi nel tempo un trapianto di cuore, può generare un danno del cuore che può far volere lo sviluppo di aritmie, quindi disturbi del ritmo. Questo è un po' lo scenario di una infezione del cuore. Questo colpisce sia il muscolo ma anche il foglietto pericardico. Ci sono poi tantissimi casi, molto più di quelli che noi ci aspettiamo, di infezione
del cuore che passa inosservato, in modo asintomatico. E noi che ci occupiamo di cuori e di atleti siamo tante volte noi che li evidenziamo. Perché quando facciamo per esempio la prova da sforzo dei nostri atleti, e la medicina sport ha un ruolo cruciale in questo, è grazie alla comparsa delle aritmie che vediamo che poi andiamo a fare una diagnosi di una miocardite magari avuta nella popolazione giovanile sportiva. Badate bene che questo esito, che si può verificare, può essere pericoloso. È descritto che un esito miocarditico in un cuore di un atleta lo esponga a un rischio di morire improvvisamente in una condizione di assoluta condizione di salute. Questo è un po' lo scenario. Dall'altra parte esiste il problema, mi sono posto io come genitore, farei e dovrei far vaccinare i miei figli. Io l'ho fatto, ne ho 2 figli e hanno deciso, sono maggiorenni, di vaccinarsi. Però il problema è perché un genitore dovrebbe favorire la vaccinazione del proprio figlio. Se mettiamo nella bilancia il rischio di sviluppare, perché è stata descritta la possibilità che ci possa essere, in seguito all'inoculazione della vaccinazione, un pericolo di infiammazione del muscolo cardiaco e di questo foglietto che si chiama pericardio che lo avvolge. Sì, il dato c'è, ma di quanti numeri stiamo parlando? Stiamo parlando di un dato circa di 3 per milione di dosi inoculate in dato italiano, fino a un massimo di 12,6, cerco di essere preciso ma possiamo anche evitare la virgola, nell'arco di 1 milione di dosi somministrate nei dati americani, pubblicati recentissimamente in una delle riviste più importanti. Sì, per milione. Questo è il dato. 1-3%. Cioè i dati della miocardite nel mondo dello sport che è stata segnalata varia da 1 a 3%. Noi a Treviso abbiamo contribuito con una ricerca scientifica assieme all'Università di Siena e abbiamo dimostrato che su 100 ragazzi che abbiamo testato con il Covid, il 3,3% aveva avuto un interessamento miocardico, 2 pericarditi e una miocardite. Quindi questo è il dato che c'è e poi è stato confermato anche da altri autori. Questo è lo scenario quindi SARS-CoV-2 e miocardite. Il problema poi è la vaccinazione può determinare, sì, purtroppo è stato segnalata questa cosa, ma abbiamo capito di quali numeri stiamo parlando. I dati che sono presenti allo stato attuale ci dicono che è la seconda dose la maggiormente responsabile di questo tipo di complicanza. Per dare un dato in un altro punto di vista è 1 su 100.000 alla prima dose, 1 su 16.000 inoculazioni alla seconda dose. Il sesso, prima è stato chiesto, sì è vero, nei ragazzi è maggiormente presente rispetto alla popolazione giovanile, rispetto alle ragazze. Maschi è più frequente nella popolazione maschile dai 12 ai 17 anni, che è la fascia di età quella più colpita. L'altro dato molto importante è quando si manifesta, il dato che è stato segnalato, da 0 a 4 giorni c'è la maggior concentrazione di sintomatologia che porta ad una diagnosi di miocardite che poi sarà da discutere e valutare se è correlata al virus, alla vaccinazione. Perché dico questo? Proprio ieri mattina ho visto un ragazzo che mi è stato riferito dalla nostra cardiologia che ha avuto una miocardite diagnosticata. L'aveva avuta a fine di giugno e il ricovero è stato poi ottenuto, cioè è stato necessario il 14 di luglio. Ma nel frattempo c'erano state 2 situazioni un po' strane, un'estrazione dentaria, quindi probabilmente, chissà, forse una piccola virosi o una batteriemia che è circolata, una febbricola, un po' di giorni più avanti, con una forma dissenterica. Quindi adesso proviamo a capire se quella miocardite è stata veramente la conseguenza di una vaccinazione o da un'altra causa. Quindi questo è molto importante. Quindi quando si va a correlare, lo diceva molto bene la dottoressa Russo poco fa, un conto è la temporalità, che si mette in relazione l'evento con poi la diagnosi di questa patologia e poi la vera causa-effetto. Questa è la grande importanza ed è importante quindi che tutti noi medici segnaliamo se ci sono condizioni che ci facciano sospettare, perché questo è nel rispetto di tutti noi, dei nostri pazienti, di tutti quanti dei cittadini, quindi la segnalazione. Poi però che riusciamo a dimostrare che la causa sia dovuta al vaccino, certo andrà dimostrato. I dati ci dicono questo oggi, ci dicono che quando c'è bisogno di ricovero dura al massimo 2 giorni, molto spesso viene, c'è la risoluzione quasi completa.
Cosa bisogna dire in questo contesto? Che la risoluzione per quanto riguarda la miopericardite essa andrà valutata nel tempo, perché come per la miocardite data da infezione virale come il SARS-CoV-2, molto spesso l'esito lo possiamo trovare anche, lo vediamo di solito dopo 6-8 mesi, se ha lasciato un esito, la stessa cosa dovrà essere valutata per la vaccinazione. Da quello che si sa oggi è che i ragazzi, le persone che hanno avuto questa forma di interessamento miopericardico hanno avuto fenomeni infiammatori molto molto contenuti. Nel mondo dello sport, quindi cittadino è anche uno sportivo, il mondo dello sport perché è molto attento a questo argomento? Vi ricordo che il 13 gennaio di quest'anno il Ministero ha emanato una circolare che chiedeva che tutti i ragazzi che avevano avuto un'infezione, e si continua ancora, fossero proprio sottoposti ad uno screening per escludere che ci potesse essere un esito dato dall'infezione in questa popolazione. Perché l'atleta, quando fa uno sforzo fisico, manda il suo cuore ad altissima intensità, ad altissima frequenza, ed è quello che potrebbe esporlo ad un rischio. Quindi questo è un po' lo scenario di cui stiamo discutendo. Allora io potrei anche dire questa altra cosa: faccio la vaccinazione oggi, quale dovrebbe essere il messaggio che potrebbe essere utilizzato? Beh, se io utilizzo un messaggio di buon senso, è la vaccinazione è un'inoculazione di una sostanza che deve determinare una reazione del nostro organismo, in una certa percentuale, ancorché contenuta, può dare degli effetti, diciamo così, minimi. Quindi il nostro corpo forse ha bisogno di un po' di riposo, per 2 o 3 giorni non capita assolutamente nulla se si riducono le intensità degli allenamenti. Questo è il messaggio che mi sento di dare. È chiaro che la sintomatologia che fa sospettare questa infezione miopericardica è caratterizzata da dolore toracico, mancanza di respiro, palpitazioni. Di fronte a questi sintomi è chiaro che la persona deve riferirsi al suo medico di medicina generale, che è ben consapevole che questa cosa potrebbe anche capitare, e poi ci sarà necessario di un approfondimento e si arriva sempre a una diagnosi. Però stiamo discutendo di allo stato attuale, complicazione remotissima, abbiamo detto, no? Dati estremamente molto bassi. Quindi mi sembra che questo sia l'interessamento e la situazione di cui si sta discutendo in questo momento. Chiudo dicendo che questa infezione ci ha insegnato una cosa molto importante, che quello che è vero oggi potrebbe non essere vero tra un mese, perché siamo tutti, stiamo tutti imparando a gestire e studiare questa condizione, per cui quello che ci siamo raccontati oggi potrebbe cambiare magari tra un mese. Questa è una cosa che credo sia giusto dire. Come politica, non lo so. Grazie, dottor Sarto. C'è per il dottore una domanda di Marco Bonet. Dottore, buongiorno. Una domanda. Allora, questo tema delle miocarditi, delle pericarditi è uno spauracchio di tutti gli sportivi, perché genera anche qui quelle morti improvvise che purtroppo vediamo alle volte nei campi sportivi, delle tragedie. Nei ragazzi soprattutto il Covid, diciamo così, ha dato un alto numero di infezioni asintomatiche, quindi io credo che ci possano essere dei ragazzi che hanno avuto il Covid e non sanno neppure di averlo avuto. A questo punto potrebbero aver avuto un interessamento al cuore senza neanche saperlo, quindi che cosa dobbiamo consigliare noi a questi ragazzi? Di sottoporsi comunque a delle visite cardiologiche, medico-sportive? No. Allora, questa è un'ottima domanda. Allora, intanto vi devo dire per esperienza, la medicina sport incontra prevalentemente popolazione giovanile. Decine di migliaia di ragazzi passano sotto la valutazione del medico dello sport. Quando gli viene chiesto al ragazzo se ha avuto, e ti racconta che ha avuto il Covid, e gli chiedi hai avuto sintomi, nel 95% dei casi la risposta è no. Poi gli chiedi ma c'è stato mal di testa? Sì. L'astenia? Sì. Il gusto? Ah sì, ho perso il gusto. Quindi personalmente, questo è un parere personale, però un'idea personale, che quando si va poi a chiedere attentamente, l'infezione della SARS-CoV-2 ha dato di più di quello che noi ci aspettiamo, una sintomatologia ancorché definita lieve. Detto questo, sull'interessamento miopericardico, questo potrebbe essere vero.
cioè dire posso aver avuto un'infezione come l'infezione, guardate, una banalissima forma influenzale genera una miocardite, può generare una miocardite e l'interessamento miocardico è molto più frequente di quello che noi ci aspettiamo. Come possiamo arrivare a questo tipo di diagnosi? Grazie alla possibilità di fare lo sforzo fisico. Noi siamo gli unici paesi nel mondo che fa fare una prova da sforzo ai nostri ragazzi, ed è la prova da sforzo che fa generare delle aritmie che possono essere la conseguenza della cicatrice che una forma virale ha lasciato in quel cuore. Vi dico questa informazione perché abbiamo recentemente pubblicato su Circulation proprio i dati della nostra esperienza e anche in altre riviste scientifiche. Lo sforzo fisico che viene fatto agli atleti, diversamente per esempio da quello che viene fatto in Inghilterra, è quello che ti permette di fare la diagnosi, perché tu in modo indiretto arrivi a una diagnosi. Arriviamo molto spesso ad una diagnosi di un esito miopericarditico perché vediamo delle aritmie durante lo sforzo fisico, quindi non si deve fare niente di più di quello che si fa già. Se non ci sono altre domande per il dottor Sarto, mi pare di no. No, stavo solo pensando una cosa, dottore, è che la prova da sforzo non viene svolta, cioè viene svolta a chi fa agonismo, ma la stragrande maggioranza dei ragazzini magari fa nuoto ma non fa gare. Ecco. Certo, allora questa è un'altra ottima domanda. Quello che abbiamo osservato relativamente, adesso parliamo ambito SARS-CoV-2, abbiamo osservato e siamo anche in alcuni casi incontrato con i pediatri, cioè, insomma si è discusso, qualora l'infezione abbia dato una manifestazione estremamente, cioè non semplice, la banalissima forma asintomatica o i pochissimi sintomi, da quello che abbiamo osservato dai dati della letteratura nostri e anche quelli della letteratura internazionale, non è necessario, cioè molto spesso non c'è un esito e non è necessario bene approfondire il quadro. Diverso è se il giovane è stato colpito da fenomeni infiammatori dovuti al SARS-CoV-2 in modo molto più importante. Su questo aspetto mi permetto di dire che esiste nel Veneto la rete clinica in medicina dello sport. Abbiamo 4 strutture hub che raccolgono e valutano i ragazzi che abbiano avuto un'infezione da SARS-CoV-2, diciamo così, importante, e al quali vengono sottoposti indipendentemente ad una stratificazione, ad una valutazione approfondita. Questa è una cosa che esiste. Esatto. No, scusi, non ho capito, cioè vale a dire che se ho un ragazzino che ha avuto un'infezione evidente, vabbè, è chiaro che allora magari posso aggiungere il dubbio al medico di base perché ha avuto la febbre e ha avuto il Covid, ma tantissimi bimbi che magari non hanno avuto sintomi, comunque lei prima mi ha detto sono a rischio, quindi consiglia magari in questa stagione maggiore attenzione durante l'educazione fisica a scuola o cose di questo genere? Allora, i dati della letteratura non ci fanno preoccupare in questo senso, io sarei tranquillizzante su questo aspetto, però è vero che non soltanto in questo momento, sempre quando siamo nei periodi di forma di interessamento virali bisogna fare particolare attenzione. Questa è una cosa che deve essere generale, tanto è vero che noi consigliamo sempre, anche dopo una banalissima forma influenzale, che ci debba essere un corretto periodo di convalescenza, proprio perché non sappiamo se ci possa essere un interessamento cardiaco, ma questo è un buon senso e anche una buona pratica clinica. Questo significa che a distanza di tempo il muscolo cardiaco recupera questo. Guardi, nelle miocarditi in senso generale è quello che ci aspettiamo noi nel mondo nel cuore che deve fare sport, quindi sforzo fisico, e sappiamo che quando c'è un'infezione, non so, prendiamo il ragazzo di ieri che ha fatto un'infezione il 14 di luglio, gli abbiamo già detto ora fai vita normale senza sforzo per 3, 4, 6 mesi, dipende un po' dal grado di interessamento, verrà rivalutato a 6 mesi e si deciderà quale futuro avrà, perché solo fra 6 mesi capiremo se ci sarà un esito. Nella stragrande maggioranza c'è un recupero completo, esiste però una percentuale di lesioni miocardiche che rimangono e che devono essere valutate e noi siamo preparati per fare questo.
che però sono conseguenti a quello che dicevavi prima, cioè la mancanza di fiato. Certo, quasi sempre ci sono della sintomatologia. Quando non c'è, per chi si sottopone ad uno screening, quello che viene fatto comunemente, emerge in modo indiretto attraverso la presenza di aritmia. Quindi il cardiopalmo è uno dei sintomi che vengono, che è importante, che devono essere riferiti, insomma, quando c'è. Però mi permetto di dirvi, per concludere, mi pare di capire, che il pericolo di avere una miopericardite da vaccino oggi è veramente remoto. Io, scusi dottore, volevo arrivare alla sintesi, cioè con tutti i dati che ci ha dato, proprio sulla base dei numeri da lei forniti, mi vaccino, non mi vaccino. Io i miei figli li faccio vaccinare. Anche perché, che siano atleti sia che non assolutamente lo siano. Sì, anche perché i ragazzi, che noi abbiamo, come dire, quotidianamente incontriamo ragazzi, molti ragazzi hanno la voglia di essere vaccinati perché sono stanchi di essere isolati e vogliono tornare a fare una vita normale. Grazie. A voi. Grazie a tutti. Grazie a voi. Alla prossima. E con le parole del dottor Patrizio Sarto, direttore della medicina dello sport dell'USL 2, che ha detto io i miei figli li faccio vaccinare, si chiude questo lungo punto stampa iniziato con il bollettino letto dal presidente Zaia e poi l'analisi della dottoressa Russo su quelli che sono gli effetti, le segnalazioni di effetti indesiderati correlati alla vaccinazione fino appunto alla chiusura con il dottor Sarto, che ha parlato sì di ripercussioni legate al vaccino ma anche di quelli che sono i segni alle volte molto pesanti che il Covid lascia sul fisico dei pazienti. Velocemente il bollettino di oggi parla di 847 nuove positività in Veneto con un'incidenza del 2,02%. Sono 262 i pazienti ricoverati negli ospedali del Veneto, meno 11 rispetto al bollettino di ieri mattina. Di questi 212 in area non critica con 6 pazienti in meno e 50 in terapia intensiva con 5 pazienti in meno sempre nelle ultime 24 ore, 5 anche i decessi sempre nelle ultime 24 ore, di questi un 54enne che era ricoverato a Rovigo che purtroppo ha perso la vita a causa del Covid, un paziente che non aveva nessuna patologia pregressa. E sempre a Rovigo ci sono in terapia intensiva 3 pazienti di 32, 57 e 71 anni, tutti non vaccinati. A proposito di vaccini, si è registrato un incremento di prenotazioni nelle ultime ore, effetto del rientro dalle vacanze, come si sperava ci fosse appunto dopo un rallentamento legato proprio alla pausa estiva, alle vacanze di agosto. Dai 12 ai 25 anni e oltre 65 anni, ha ricordato Zaia, non è necessaria la prenotazione, c'è l'accesso diretto negli hub vaccinali del Veneto. Per quanto riguarda i monoclonali, il 50% viene utilizzato, il 50% delle forniture è utilizzato in Veneto. Dopo la decisione di AIFA ora possono essere utilizzati per tutti i pazienti che ne faranno richiesta. E ancora il 52,8% dei ragazzi tra i 12 e i 19 anni ha ricevuto almeno una dose. Zaia, che poi ha parlato anche di altri temi come quello dell'autonomia, dicendo si va avanti con l'iter, ma ha parlato anche di PNRR dicendo siamo disponibili, vogliamo capire in che modo verranno impiegati questi fondi nella nostra regione. Questa in sintesi. Poi naturalmente questa sera nelle edizioni dei nostri telegiornali approfondiremo meglio i temi, anche quelli affrontati proprio dalla dottoressa Russo e dal dottor Sarto, con numeri, cifre molto importanti per capire anche l'importanza stessa del vaccino. Adesso noi ci fermiamo, c'è il meteo e poi una breve pausa pubblicitaria e poi torniamo in diretta tra poco. Miro Servizi, ecologia e soluzioni per l'ambiente, dal 1992 al vostro servizio. Bentrovati ad un nuovo aggiornamento meteo. Clima meno caldo con tempo buono sul nostro territorio. La giornata di mercoledì 25 agosto risulterà asciutta e stabile. Vediamo insieme la situazione nel dettaglio.
Sul Veneto la giornata sarà caratterizzata dal bel tempo sul nostro territorio, infatti avremo un ampio soleggiamento, in pianura cielo poco nuvoloso, in montagna spazi di sereno anche ampi ma alternati ad addensamenti a carattere sparso nelle ore centrali. Contesto climatico gradevole, a tratti fresco, temperature minime tra 13 e 17 gradi, massime invece tra i 22 e i 28 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo di fatto la stessa situazione con tanto sole ovunque, cielo sereno o al massimo velato. Temperature minime tra 12 e 18 gradi, massime oscillanti invece tra i 25 e i 28 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui il contesto sarà simile, situazione decisamente tranquilla con sole prevalente. Temperature minime intorno ai 15-16 gradi, massime sui 27-28 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci. Miro Servizi, ecologia e soluzioni per l'ambiente, dal 1992 al vostro servizio. Siamo tornati in diretta, tanti temi toccati nella conferenza stampa del Presidente Zaia, tra cui anche quello naturalmente dell'accoglienza dei profughi in arrivo dall'Afghanistan, ed è uno dei temi che andremo a toccare adesso insieme ai miei due ospiti che vado a salutare. Vedo già in collegamento Luigi Susin di Fratelli d'Italia, buongiorno e ben ritrovato. Buongiorno e grazie dell'invito a voi. E buongiorno anche a Giacomo Possamai del Partito Democratico, ben ritrovato anche lei Possamai, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Allora iniziamo subito da questo che è il tema del momento. Ieri c'è stato un vertice tra tutte le prefetture del Veneto, il 30 agosto saranno circa un centinaio i profughi afghani che verranno accolti in Veneto. L'appello dei prefetti è rivolto alle strutture militari e naturalmente ai sindaci per un'accoglienza il più possibile diffusa, e proprio anche dai cittadini comuni stanno arrivando alle prefetture proposte di accoglienza proprio per accogliere anche nelle loro abitazioni questi cittadini in fuga dall'Afghanistan dopo la presa di potere da parte dei talebani, e sappiamo che è un tema che fa discutere e che divide anche a livello centrale nazionale. Inizio da lei Possamai e poi vado con Susin. Sì, l'auspicio è che sia uno sforzo il più possibile coordinato e quindi che l'accoglienza, come diceva correttamente lei, sia un'accoglienza diffusa, anche perché in questo caso parliamo di numeri oggettivamente piccoli, cioè meno di 100 persone in una regione come il Veneto che ha quasi 5 milioni di abitanti. Ci rendiamo conto di come sia sì, insomma, un numero veramente limitato. Il punto è che probabilmente nei prossimi anni saranno, e nei prossimi mesi saranno di più, nel senso che con l'attivazione dei corridoi umanitari, al di là delle persone evacuate fino ad oggi, che sono essenzialmente i collaboratori delle missioni dei paesi stranieri che in questi anni stavano in Afghanistan, ci saranno anche tantissime persone che scapperanno dalla guerra e dalla persecuzione dei talebani. Quindi il punto è, per esempio, organizzarsi meglio e per tempo rispetto a quanto abbiamo visto negli anni passati con altri momenti di picchi migratori in cui avevamo magari i pullman che arrivavano alle prefetture e nelle notti i prefetti dovevano trovare un posto dove sistemare le persone. Visto che questa volta sappiamo che i prossimi mesi saranno nuovamente mesi di pressione migratoria e che queste persone senza dubbio scappano dalla guerra e scappano dal terrore, non possiamo avere dubbi da questo punto di vista. Purtroppo le immagini sono state chiarissime, quelle che abbiamo visto. Serve uno sforzo collettivo europeo e naturalmente anche del nostro paese, e va fatto organizzandolo per tempo. Stavolta si può fare perché purtroppo queste immagini le abbiamo viste, i flussi migratori forti saranno nei prossimi mesi, e quindi costruire una condizione di accoglienza diffusa che sia in grado di dare a queste persone una speranza. Susine, bisogna essere pronti perché, come ha detto giustamente Possamai, nei prossimi mesi ci dovremo aspettare un numero ancora più consistente di profughi in fuga da quel paese. Ma sì, bisogna essere sempre pronti a qualsiasi evenienza. Ovviamente non possiamo mai farci trovare impreparato, anche se
impreparati, anche se questo governo oggi non è che sia molto preparato alle emergenze, mi sembra. Però devo dire che secondo il mio punto di vista, invece di essere preparati alle emergenze, dovremmo vedere di fare qualcosa per tutti quei paesi, secondo me, confinanti con l'Afghanistan, che possono effettivamente accogliere delle persone che non sono in guerra ma sono su uno stato di occupazione oggi, tanto è vero che non possiamo parlare di rifugiati politici perché effettivamente non c'è guerra in questo momento in Afghanistan. E di conseguenza devo dire lavoriamo su quei paesi che sono confinanti, aiutiamo quei paesi che sono confinanti, che possono ospitare queste persone che ovviamente scappano da un regime probabilmente futuro e portiamo a casa quelle persone che hanno, come diceva giustamente anche Possamai, collaborato con l'Italia e che hanno fatto in modo che i rapporti così umanitari e via dicendo ci fossero stati. A questo aggiungerei donne e bambini perché sono le figure più fragili, però da là andare a fare dei ragionamenti sullo Stato italiano che si prenda carico di tutto questo mi sembra un po' eccessivo. Io andrei a interessare piuttosto la Comunità Europea, anche perché comunque dovrebbe essere lei a coordinare una cosa del genere, e dopo l'Italia ovviamente come sempre farà la sua parte, ma prima di tutto ci devono essere le strutture sopra di noi che si prendano un po' il carico della questione. Possamai, si accusa l'Occidente di aver perso nella partita dell'Afghanistan e quello che sta accadendo, Susanna dice, non è una guerra, certo non è una situazione di pace, certo insomma sappiamo che cosa significa il regime talebano, sappiamo la situazione insomma delicata soprattutto per una fascia di popolazione che è quella delle donne. Che cosa ha sbagliato l'Occidente in Afghanistan? Che cosa si può fare adesso, da un lato proprio sul fronte dell'accoglienza, ma dall'altro per cercare di ripristinare una situazione di pace in quel paese? Sì, ecco, a Susin vorrei dire che la guerra purtroppo non è soltanto ci sono due carri armati che si affrontano su una spianata, ma è anche quando, come sta succedendo purtroppo in questo momento in Afghanistan, un regime, perché di fatto quello dei talebani non è né più nemmeno che un regime, sottopone a repressioni crudeli donne e persone che non si affiliano a quel regime e che sono distanti dal punto di vista politico o religioso rispetto a quanto quel regime professa, per cui quelle sono persone che senza ombra di dubbio sono, diciamo così, hanno tutti i requisiti per richiedere l'accoglienza, perché sono persone in pericolo di vita, e questo non lo dice soltanto l'Unione Europea e le carte dei diritti, la Carta dei diritti dell'uomo, ma lo dice molto chiaramente anche la Costituzione italiana. Per cui da questo punto di vista, visto che Giorgia Meloni e Matteo Salvini hanno sempre teorizzato la distinzione fra migranti economici e invece persone che scappavano dalle guerre o dalle persecuzioni, dicendo che queste seconde andavano accolte senza tanto discutere, direi che da questo punto di vista stavolta abbiamo addirittura le immagini, quindi è tanto difficile teorizzare che queste siano persone che non vanno salvate. Segnalo anche che è un po' difficile pensare che lo facciano i paesi intorno, visto che, per dirne una, il Pakistan, che è il principale paese vicino all'Afghanistan, è un paese che con i talebani ha costruito in buona misura le condizioni per quanto sta capitando in queste settimane, per cui la vedo molto dura, ecco, che sia il Pakistan il luogo che gli dà accoglienza, così come vale per tanti altri paesi intorno all'Afghanistan. Ma al di là di questo, sulla domanda che mi faceva, è oggettivo, cioè il fallimento dell'Occidente in questa vicenda è sotto gli occhi di tutti, dopodiché ci sono dei distinguo da fare, nel senso che se oggi stiamo discutendo del fatto che le donne che per esempio in Afghanistan in questi anni sono potute andare a scuola, all'università, hanno potuto lavorare, potevano decidere come vestirsi, oggi le consideriamo in pericolo e le consideriamo di fronte al rischio di tornare indietro,
o meglio questo rischio si sta già concretizzando, perché è emerso ed era sulla carta stampata sia ieri che oggi, che già oggi le donne in Afghanistan non lavorano più, perché i talebani hanno detto intanto non lavorano, dopo vedremo se nei prossimi mesi ci sarà la possibilità di costruire le condizioni per fare lavorare, ma rendiamoci conto di che cosa significa, cioè siamo già passati rispetto alla famosa conferenza stampa di metà agosto in cui i talebani avevano mostrato questa specie di volto più moderato, perlomeno così era stato interpretato, siamo già arrivati al fatto che nessuna donna in Afghanistan in questo momento può lavorare. Dicevo, se oggi però stiamo parlando di questo, cioè della difesa di alcuni diritti, è perché in questi 20 anni la missione di pace a cui ha partecipato anche l'Italia ha portato a un miglioramento della condizione della donna e più in generale a un miglioramento delle condizioni democratiche ed economiche dell'Afghanistan, per cui il punto per me veramente critico non è tanto discutere la bontà o meno dell'intervento di 20 anni fa, ma la questione è come stiamo abbandonando l'Afghanistan dopo 20 anni in cui comunque dei miglioramenti importanti c'erano stati. Su questo dico, è evidente che la comunità internazionale, ieri c'è stato il G7, ci sarà un G20 fra qualche settimana su richiesta di Draghi, è evidente che la comunità internazionale deve fare pressione fortissima sui talebani, che evidentemente avranno bisogno di rapporti, di finanziamenti rispetto al resto del mondo, di rapporti economici, per il fatto che non si ritorni al regime talebano che c'era quando l'Occidente è arrivato, perché questo sarebbe un ulteriore peggioramento delle responsabilità nostre in questa vicenda. Susin, la comunità internazionale deve muoversi anche in questo senso per intervenire lì nel paese afghano? Diciamo che bisogna fare di tutto quello che è possibile, secondo me, per aiutare queste persone, senza dubbio. Ripeto, a parte il Pakistan, che tra l'altro è uno dei paesi che hanno islamico, che ha la bomba. Abbiamo un problema nel collegamento con... Ecco, sì, si era un attimo bloccato il collegamento, Susin, prego. Sì, dicevo che il Pakistan, che è l'unico paese islamico che ha la bomba atomica, oltre a questo paese possiamo spaziare anche altri paesi che possono aiutare comunque queste persone a scappare da questa situazione. Insomma, l'Italia se ne farà carico, come sempre fa, ovviamente, cercando di aiutare, io spero, ripeto, le donne e i bambini, perché sono quelle che sono le situazioni più fragili, gli uomini, secondo me, che oggi si trovano a scappare, perché quelli che vediamo fino ad oggi la maggior parte sono uomini che dovrebbero, secondo me, restare sul posto per cercare di salvaguardare le proprie cose, invece sono i primi che scappano. Quindi, ripeto, non vedo, dico possa mai, una guerra in questo momento. C'è sicuramente una situazione di pericolo, c'è una situazione di occupazione, ma non possiamo chiamarla guerra, perché tanto è vero che rifugiati sembra di averne visti, perché di guerra non si può parlare. Quindi, ripeto, andiamo a intervenire sulle situazioni necessarie che dobbiamo andare a intervenire, però non possiamo sicuramente prenderci il carico di portare a casa tutte queste persone, anche perché abbiamo gli hub completamente sovraccarichi e non sappiamo tra l'altro chi arriva, se sono, specialmente in questo momento che è un momento difficile anche per noi, per il Covid che ci sta così portando all'esasperazione sotto un certo punto di vista, a portare a casa tutte queste persone che non sappiamo gli stati di salute che hanno, mi sembra un po' eccessivo, insomma. Ma ecco, bisogna cercare di fare in modo di controllare il più possibile, aiutare, come ripeto facciamo, ma non possiamo prenderci il carico noi completamente. Allora, io mi fermerei, se la regia è d'accordo, per qualche minuto di pubblicità, poi tornerei in diretta con i miei due ospiti per affrontare altri temi caldi di questo momento, a partire dalle vaccinazioni e naturalmente Green Pass. Allora noi ci fermiamo, un minuto e mezzo di pubblicità e poi torniamo di nuovo in diretta, a tra poco.
Rieccoci in diretta, stiamo parlando insieme a Giacomo Possamai del Partito Democratico e a Luigi Susin di Fratelli d'Italia. Parliamo di Green Pass, in questo momento al centro della discussione politica, ma non solo. Ieri le parole del ministro Gelmini, che ha detto si potrebbe anche estendere il Green Pass per evitare in autunno una nuova impennata dei contagi, e se l'obiettivo del governo, ieri lo ha ribadito il generale Figliuolo, è quello di raggiungere un 80% di popolazione vaccinata ad ottobre, c'è anche la possibilità che laddove questa soglia non venga raggiunta si studi la possibilità di introdurre l'obbligo vaccinale. Questa è la prima domanda che vi faccio. Possamai, inizio da lei. Un eventuale obbligo vaccinale potrebbe essere la strada giusta per affrontare al meglio la stagione autunnale e poi invernale? Tanto c'è una notizia importante sul tema dell'obbligo vaccinale, nel senso che su questo c'è sempre stata una discussione un po' monca e secondo me anche a volte che non raccontava tutto alle persone, nel senso che più volte mi è capitato di parlare con cittadini che dicevano non si può imporre l'obbligo vaccinale, che in questo momento è anticostituzionale nel nostro paese. Perché? C'è una spiegazione ed era questa, che sia l'FDA, cioè l'agenzia americana che autorizza e certifica i vaccini, sia l'EMA che fa la stessa operazione in Europa, avevano dato autorizzazioni temporanee sul piano dell'utilizzo del vaccino. Perché? Perché evidentemente erano vaccini che erano stati costruiti e progettati con tempi molto più stretti rispetto a quello che è stato fatto nella normalità, anche se sono state rispettate tutte le fasi, e quindi l'EMA e l'FDA si sono entrambe riservate verifiche nei mesi successivi. È notizia dell'altro ieri che l'agenzia americana ha autorizzato definitivamente i vaccini negli Stati Uniti. Quindi questi vaccini sono esattamente identici oggi a tutti gli altri vaccini che facciamo, cioè hanno la stessa identica certificazione, lo stesso identico percorso. Lo stesso farà con ogni probabilità l'EMA anche nei prossimi giorni, tanto che ieri la Corte di Giustizia europea ha fatto una sentenza importantissima, perché una parte di alcuni sindacati francesi, dove l'obbligo vaccinale per alcune categorie è già stato inserito, avevano fatto ricorso alla Corte di Giustizia, e la Corte di Giustizia ha dichiarato assolutamente lineare rispetto alle normative europee l'obbligo vaccinale per alcune categorie. Penso sia importante fare questo ragionamento. Perché? Perché evidentemente oggi in Italia la discussione diventa più concreta sull'aspetto dell'obbligo vaccinale. La mia opinione e la mia speranza è che nelle prossime settimane e insomma nei prossimi mesi, nei prossimi 2 mesi, non di più, ci sia lo scatto finale sulle vaccinazioni. Che l'Italia comunque rispetto alla media mondiale ha una quota di vaccinazioni ormai abbastanza alta, e che quindi si arrivi senza dover inserire l'obbligo a una copertura che consenta l'immunità di gregge. È però evidente che se il Green Pass, tutti gli inviti che fanno tutte le istituzioni di ogni genere e colore, dal Presidente del Consiglio fino al Presidente della Regione Veneto, quindi voglio dire vale da Draghi a Zaia, e per tutti i colori politici stanno facendo dal punto di vista istituzionale un invito fortissimo a tutti per vaccinarsi o non ne usciamo, se così non fosse è evidente che perlomeno per le categorie a contatto con il pubblico l'obbligo vaccinale andrà introdotto. Ripeto, è stato introdotto in Francia e dalla sentenza di ieri molti paesi europei ci penseranno e probabilmente ci arriveranno, perché c'è anche chi è messo molto peggio di noi e ha quote di vaccinazione molto più basse. Susin, la strada potrebbe essere questa, quella dell'obbligo vaccinale, se non si dovesse raggiungere la famosa immunità di gregge? Ma allora diciamo che secondo me dovrebbero averla già introdotta, l'ho detto più volte, purtroppo non lo possono fare perché a oggi è ancora in via sperimentale. Speriamo che venga, se così decretato, venga dato appunto il via alla possibilità di renderlo obbligatorio, e vacciniamo tutti, anche perché siamo obiettivi. Il modo superandis che si sta adottando con il Green Pass, che mi sembra proprio un modo estremamente dittatoriale di regime, perché stiamo obbligando le persone a vaccinarsi solo per il fatto che non possono andare in palestra, non possono andare al ristorante, non possono andare a nuotare, non possono andare sui locali pubblici, ma non è che oggi quello sia un sistema
naturale di vaccinazioni, siamo obiettivi su questo, mentre se si fa in modo che venga così decretato l'obbligatorietà del vaccino, allora siamo d'accordo. Cioè, parlate con una persona che il Covid l'ha preso, è stato molto male e mi sono vaccinato e quindi io ho il Green Pass, però dobbiamo anche essere sinceri, il Green Pass non è che determina l'astensione assoluta di prendere il Covid, perché vi porto l'esempio di un imprenditore che ho sentito proprio stamattina che doveva venire a farmi dei lavori, che non può venire perché tutta l'azienda praticamente ha preso il Covid nonostante sia vaccinata e col Green Pass, e solo perché i figli di un dipendente o suoi, insomma, non erano vaccinati, hanno preso il Covid e hanno infettato tutti. Loro, pensando di essere, tra parentesi, immuni perché hanno fatto il vaccino, andando al lavoro hanno impestato tutta l'azienda. Allora dico, questo è per dire, il Green Pass non determina il fatto che non possiamo prendere il Covid. Noi possiamo avere il Covid, esibire il Green Pass, andare in un ristorante e infettare tutti gli altri. Io sarei più dell'idea che, visto che adesso sono anche abbastanza, molto direi attendibili, fare i tamponi salivari rapidi, e allora là abbiamo la possibilità di far entrare le persone in un ristorante e essere sicuri al 90% che chi c'è dentro non ha il Covid. Allora, ricordiamo che intanto il Green Pass si può ottenere anche facendo un tampone entro le 48 ore, quindi è importante ricordare questo, e ricordiamo anche che il vaccino non abbatte la possibilità di contagio, non la azzera naturalmente, ma soprattutto però riduce in percentuale molto elevata il rischio di finire in ospedale o di finire in terapia intensiva, e anche se vaccinati è comunque necessario mantenere tutte le regole di sicurezza che sappiamo, e quindi ecco, ci tenevo a sottolineare questo. No, sono d'accordo su questo, non fa una... Era solo per chiarirlo, perché insomma sappiamo quanto la discussione intorno al vaccino sia accesa, e quindi è una questione molto delicata ed è importante sottolineare tutti questi aspetti. Possamai, Susina ha parlato di Green Pass come di una misura dittatoriale, e sappiamo che spesso si tira in ballo questa parola anche nelle manifestazioni che abbiamo visto contro il Green Pass nelle varie piazze italiane e venete. Sì, io credo che le dittature andrebbero, diciamo così, lasciate a chi le pratica veramente. Cioè, per esempio, parlavamo prima di Afghanistan, temo che lì si sia molto più vicino alla dittatura rispetto al dover diciamo esibire una certificazione. Io trovo che, diciamo così, l'equiparazione Green Pass a forzatura della libertà personale sia semplicemente fuori dal mondo. Cioè è esattamente come se io devo andare in un paese estero e mi devo imbarcare su un aereo, mi viene chiesto la carta d'identità per sapere chi sono. Allo stesso modo per me è pienamente legittimo che in mezzo a una pandemia il governo decida che se io devo accedere a un posto dove ci sono altre persone e che quindi questo posto sia potenziale fonte di contagio, mi venga chiesto di dimostrare che sono vaccinato. Cioè io su questo francamente davvero non capisco neanche dove trovi fondamento la polemica. È evidente che il Green Pass serve a due cose: da un lato serve ad evitare, e per essere molto onesti e andare fuori dall'equivoco, il tema dell'obbligo vaccinale, cioè le strade sono due per spingere, per portare le persone a vaccinarsi. Uno è dire bene, c'è l'obbligo e quindi ci si vaccina tutti, l'altro è dire riteniamo che alcuni aspetti della vita pubblica dove ci si aggrega, dove si sta insieme, allo stadio, al bar, nelle realtà appunto dove le persone si potenzialmente ammassano tanto più nei luoghi chiusi, si chiede che una persona dimostri di essere vaccinata. Se una persona decide di non vaccinarsi è libero, tra virgolette, di non farlo, ma non gli viene consentito di fare le attività più pericolose. Per quali ragioni? Due. Uno, appunto, spingerle a vaccinarsi, che è importante per un senso di comunità e perché solo se ci vacciniamo tutti questo virus ce lo lasciamo alle spalle, ma anche per un'altra ragione, e cioè è dimostrato che i vaccinati, siccome hanno molte meno possibilità di contrarre il virus rispetto a chi non si vaccina, è anche molto più improbabile che possano contagiare gli altri, perché se statisticamente si contagiano di meno, ovviamente avremo anche meno persone in grado di contagiare. Quindi da questo punto di vista però il Green Pass se posso interrompere un attimo,
il concetto è molto semplice. Ancora oggi, e stamattina ne ho avuto la riprova, le persone non si vaccinano per quello che leggono su Facebook. Allora io dico, facciamo un'attività di informazione adeguata in modo che le persone si possano rendere consapevoli e edotte che il vaccino, e io ripeto, sono uno di quelli che quando avevo un'immunità 2650 comunque mi sono fatto il vaccino, e le persone si convincano che il vaccino non ti fa morire, perché fondamentalmente, come dicevo prima, le persone che hanno preso il Covid, ma non sono state male come sono stato male io, quindi devo dire, tutto sommato va anche bene, però bisogna fare più informazione più che obbligare le persone col Green Pass a vaccinarsi, secondo il mio punto di vista. Per quello dicevo che è un sistema dittatoriale, non per altro. Io credo una cosa molto semplice, cioè che quello che ha appena detto è assolutamente giusto, ma che una cosa non escluda l'altra. Cioè noi oggi abbiamo anche un problema enorme di tempi, perché il vaccino su qualcuno funziona, ma funziona a metà, cioè tradotto, le persone si contagiano anche se vaccinate, ma e lo ripetiamo continuamente, e devo dire anche qui, l'ha detto perfino Zaia oggi, anche Zaia oggi in conferenza stampa, chi si contagia essendo vaccinato ha statisticamente infinite probabilità in meno di contrarre il virus in maniera pesante, quindi di finire in ospedale. Tendenzialmente si contagia in maniera asintomatica. Finisco. Perché le varianti evidentemente più vanno avanti e più il vaccino che era pensato per il ceppo originario rischia di proteggerci di meno. Quindi qual è il problema del ragionamento che faceva Susin, che è giusto nell'impianto? Se noi ci affidiamo soltanto a comunicazione e informazione, rischiamo che i tempi siano lunghi e che le varianti corrano più della nostra informazione e formazione. Quindi noi in questo momento abbiamo bisogno di accelerare tantissimo in tempi brevi sulla vaccinazione, e quindi o introduciamo l'obbligo oppure introduciamo elementi come il Green Pass che di fatto spingano tutti a vaccinarsi. Chiudo su questo: che informazione e comunicazione istituzionale siano stati il più grande problema nel nostro paese dall'inizio di questa vicenda, perché AstraZeneca prima per gli over 60, poi per gli under 60 è la questione, è per me una questione centrale, cioè tanti errori sono stati fatti. Temo però che sia troppo tardi per pensare che l'unica cosa che ci aiuta oggi a risolvere questo problema sia comunicare bene. Noi dobbiamo comunicare meglio, dobbiamo fare in modo che le persone capiscano che questa cosa è per il loro bene, per tutti. Dopodiché dobbiamo anche avere degli strumenti che spingano velocemente, perché rischiamo sempre, ne parliamo troppo poco in questo momento, che arrivi una variante che è veramente resistente al vaccino, cioè che va oltre il vaccino, e a quel punto è un disastro, cioè si riparte da capo. Noi non possiamo correre il rischio di ripartire da capo, e per far questo bisogna arrivare a schermare la popolazione prima possibile. Ultimissima domanda, ho pochi minuti a disposizione. In questi giorni, a proposito di Green Pass, si discute dell'obbligo all'interno delle mense aziendali. Le immagini che abbiamo mostrato anche nei nostri telegiornali delle varie soluzioni alternative che si sono trovati per quei lavoratori che non ne sono in possesso, dai gazebi esterni a chi si trova a mangiare lungo il greto del Piave, come abbiamo mostrato anche noi ieri sera nel nostro telegiornale. Questa situazione può andare bene adesso che siamo ancora in estate, sicuramente in autunno e in inverno non sarà più fattibile un'alternativa del genere. Come intervenire? Susin, un flash e poi il flash di chiusura con Possamai. Prego. Ma guardi, ritengo che sia molto semplice, lo dicevo anche prima. Secondo me vedere i dipendenti del cementificio Rossi mangiare nelle rive del Piave, tra l'altro dei panini, perché l'azienda non gli passa neanche il pasto a quei livelli là, secondo me non è la cosa più opportuna. Ripeto, dicevo prima, i test salivari sono rapidi, veloci e non danno fastidio, sono molto attendibili, e quello potrebbe essere un sistema. Facciamo sì che questa azienda abbia un kit di test da poter fare ai dipendenti in modo gratuito, senza nessun problema. I dipendenti ritornano al lavoro e sono tutti tranquilli e tra l'altro sono in sicurezza. Possamai? Sì, è evidente che sono scene che comunque non fanno piacere. È anche evidente che non possiamo pensare
che non si applichi alle mense sui luoghi di lavoro gli stessi criteri che applichiamo ai ristoranti, perché si rischia altrimenti quello che abbiamo visto purtroppo nei momenti delle chiusure, in cui chi andava a mangiare in un ristorante non ci poteva andare perché erano chiusi, ma bastava avere una partita IVA e ci si andava, quindi creando una disparità che francamente non aveva senso e che ha messo in difficoltà tantissimi ristoratori, che infatti avevano protestato in maniera molto ferma. Quindi molto semplicemente, per mangiare nelle mense ci vuole il Green Pass come ci vuole nei ristoranti. I casi sono due: o si attrezzano spazi idonei, evidentemente, perché non si può mandare la gente a mangiare fuori sotto la neve, dentro ai luoghi di lavoro, anche per chi non è vaccinato, che evidentemente non possono essere gli stessi dove ci sono i non vaccinati, ma la vera soluzione penso sia quella che diceva anche Susin, e cioè chi non si vaccina deve essere tamponato con frequenza. I tamponi salivari sarebbero una soluzione molto molto rapida, perché comunque la questione diventa non ghettizzare all'interno dell'azienda, ma avere chiaro che non ci siano focolai e non ci sia la malattia che si diffonde. Grazie davvero a Giacomo Possamai del Partito Democratico, grazie a Luigi Susin di Fratelli d'Italia, grazie ad entrambi, buon lavoro, a presto. Grazie dell'invito. Grazie, noi siamo in chiusura. Alcuni aggiornamenti di notizie che vi abbiamo dato nel corso della diretta. Il direttore dell'azienda ospedaliera di Padova ha fatto sapere che questa mattina è iniziata ed era ancora in corso l'ispezione regionale legata alla morte del piccolo di Portovilo, il bimbo di 5 anni, morto dopo 3 arresti cardiaci e dopo essere stato visitato nel giro di poche ore in 3 ospedali del Veneto. E poi abbiamo dato anche la notizia di quel focolaio di 72 cittadini in rientro nella Marca Trevigiana dalla Macedonia del Nord. Ebbene, l'ULSS 2 fa sapere che 2 di questi sono in terapia intensiva a Conegliano. Si tratta di un uomo del 1973 e quindi un uomo di 48 anni e di una donna di 37 anni, entrambi ricoverati in terapia intensiva. Ultimissimo aggiornamento relativamente alla cisterna che ha preso fuoco in A4. Ebbene, l'autostrada è chiusa tra Portogruaro e Latisana in entrambe le direzioni, resterà interdetta alla circolazione nel tratto interessato fino alla tarda serata. Ne dà notizia Autovie Venete. Sono in corso da parte dei Vigili del Fuoco di Venezia e Udine le operazioni di svuotamento della cisterna. Critica la situazione della viabilità, si segnalano code tra San Giorgio di Nogaro e Latisana in direzione Venezia e in uscita lo svincolo di San Giorgio sempre verso Venezia. Questo è l'ultimissimo aggiornamento. Le edizioni serali dei nostri telegiornali tornano puntuali a partire dalle 18:30. Grazie per averci seguito e buon proseguimento di giornata.